Sì, è la fotocopia della pagina dell'agenda, della mia agenda di quel giorno. Sulla base di quell'appunto che lei ha potuto dare certezza al suo ricordo relativo alla individuazione del giorno. Sì, e attraverso questo, io non ricordavo neanche di essere stata quella mattina a Villa Mirafiori, attraverso questo appunto ho ricordato di essere stata sicuramente lì e ne ho avuto conferma perché la lettera per il rimborso era datata il 9 di maggio, quindi era sicuramente quel giorno. Mostro altri due documenti costituiti dalle fotocopie delle due lettere che credo lei e il dottor Pollo quella mattina avete redatto e consegnato per le pratiche amministrative. Se le riconosce, portano entrambe la data del 9 maggio. Sì, questa è la mia e questa è quella del dottor Pollo. Una è la sua. Sì, questa è la mia, l'altra è, immagino, quella del dottor Pollo. Doveva mostrarla al dottor Pollo, però. Non c'è dubbio. Vabbè. Poi ququesti documenti devono essere messi a disposizione del pubblico ministero e delle altre parti. Scusa, hanno la stessa grafia, sono state scritte dalla stessa persona? No, la sono mia delle grafie simili. Sì, no, non è la stessa. Vabbè. Questa è stata scritta di pugno da me. Almeno per quanto riguarda la lettera che è autografa della dottoressa Canavacci, chiediamo che anch'essa venga acquisita agli atti. Sì, io invito però la difesa a mettere a disposizione questi documenti del pubblico ministero e degli altri avvocati. Era preliminare far riconoscere il documento, poi ovviamente sono a disposizione di tutte le parti. Senta, dottoressa, lei ricorda o all'epoca comunque sapeva qual era il giorno nel quale il professor Le Caldano riceveva? Sì, non sono sicura sul ricevimento, sicuramente sapevo che aveva lezione a quell'ora, sì. Cioè nell'ora precedente. Ma lei ricorda se era il venerdì il giorno in cui riceveva normalmente il professor Le Caldano, o se era il mercoledì o un altro giorno della settimana? Non lo sa. Mi sembra il venerdì. Senta, chi è che era a conoscenza dell'appuntamento che lei aveva insieme al dottor Pollo e al professor Le Caldano? L'appuntamento mi sembra di ricordare che fosse tra me e il dottor Pollo e non con il professor Le Caldano. Quindi il professor Le Caldano non sapeva che noi saremmo andati quel giorno a fare questa cosa. Non credo. Dell'istituto e assieme andammo su al terzo piano dove c'è lo studio del professore. Senta, lei ricorda se la porta dello studio del professor Le Caldano era aperta o chiusa quando voi arrivaste? No. Ricorda se c'erano dei giovani, se c'era traffico, movimento davanti alla stanza del... No, non lo ricordo. Esclude che ci fossero delle persone in attesa fuori della stanza? No, non lo escludo, anche perché era per noi, almeno per me, è una cosa anche abbastanza abituale essere lì in istituto, quindi confondo abbastanza i giorni uno con l'altro. Di solito sì, c'è gente, però su quel giorno specifico io non ho ricordi. Lei ricorda chi uscì per primo dalla stanza alla fine dell'incontro, se fu lei ad uscire? No. Non lo ricordo. No. Esclude che sia stato il professor Le Caldano ad uscire per primo dalla stanza? Non avendo ricordi non lo escludo. Durante il colloquio lei esclude che il professor Le Caldano si sia assentato? Ripeto, non avendo ricordi precisi del colloquio non lo escludo assolutamente. Senta, lei ricorda di essere stata intervistata da un investigatore privato? Sì. Ricorda in che data? Le faccio presente che lei venne sentita il 25 giugno del 97 presso gli uffici della Digos, Questura di Roma. Questa è la data in cui io fui Questa è la data dell'interrogatorio. Guardi noi. Le fornisco questa data perché faccia, come dire, da punto di riferimento cronologico per individuare il momento di quel colloquio. Era prima, dopo, lo stesso giorno? Mi sembra di ricordare che fu lo stesso giorno, nel pomeriggio. Ecco, l'interrogatorio della Digos inizia secondo il verbale alle 12:15, non c'è data del termine. Lei tornò a casa ed avvenne immediatamente dopo? Mi sembra di ricordare che sì, fui contattata telefonicamente nel corso del pomeriggio, mi pare,
venne un investigatore della difesa. Si ricorda come si qualificò questa persona? Ne ricorda il nome? No, il nome non lo ricordo, ricordo che si qualificò per telefono come un investigatore incaricato dall'avvocato della difesa di Giovanni Scattone. La ringrazio, non ho altre domande. Grazie. E cosa disse? Ci sono delle domande? No? Allora dica, avvocato. Andreozzi, parte civile. Dottoressa, scusi, io non ho capito bene, lei si vede col dottor Pollo nella biblioteca, scrive la sua domanda per avere il rimborso e poi insieme andate dal professor Le Caldano. Ci incontrammo nella biblioteca, salimmo assieme al terzo piano dove c'è lo studio, e nel corridoio dove sono dei tavoli scrissi la lettera e assieme entrammo nello studio del professore. E quella lettera che le hanno mostrato questa mattina? Lei, ripeto una domanda, c'era o non c'era il professor Le Caldano quando voi siete entrati nella stanza? Quando siamo entrati nella stanza, senz'altro. Non so. Senz'altro. Scusi, l'intendeva dire c'era dentro la stanza o c'era all'istituto? Non ho ricordi su questa cosa, immagino che ci fosse, sì, però non ho ricordi. Dove? Ci fosse dove? Nella stanza, devo dire. Però non ho un ricordo preciso del momento in cui io sono entrata nella stanza, quindi non potrei escludere che magari in quel momento lui fosse stato un attimo fuori o dentro. La lettera l'ha scritta lei materialmente? Sì. Ma ha tratto spunto o ha copiato, non c'è niente di male, quella del dottor Pollo? Sì, oppure quella del dottor Pollo l'ha scritta contemporaneamente a lei? No, Pollo aveva già scritto la lettera e io ho riscritto la mia lettera sulla stessa riga del Questo lo ricorda Pollo. bene? Sì. Almeno una cosa la ricorda bene. Sì. Entrate nella stanza del professor Le Caldano, il professor Le Caldano ha visto le due lettere? Sì, immagino di sì, le ha firmate, quindi le ha lette e firmate. Perciò non pensa, dottoressa, mi scusi, lei fa la ricercatrice, le ha viste, perché se no poteva mettere la firma di avallo, Certo. Ecco. Sì, no, intendo dire, scusi, uso questi dubitativi non perché non sia sicura del fatto che Le Caldano abbia letto e firmato la lettera, ma perché lo dico per deduzione, visto che l'ha firmata, l'ha letta, ma io non ho un ricordo, non riesco a ricordare con precisione, era una cosa abbastanza di routine e quindi non ho un ricordo specifico del momento. Ho capito. Senta, la lettera è stata consegnata al professor Le Caldano o è stata consegnata in un altro ufficio? Dopo la vista del professor Le Caldano? È stata consegnata da me nella segreteria del Dipartimento, che è la porta di fronte allo studio del professore. Cioè, quando siete usciti, non so se siete usciti insieme lei e il dottor Pollo, dalla stanza del professor Le Caldano? Siamo andati nella segreteria del Dipartimento, quindi la porta di fronte. Allora, insieme siete andati a questa segreteria e avete consegnato la lettera? Sì. Ecco. Lei quanto tempo ritiene di essersi trattenuta nella stanza del professor Le Caldano? Più o meno? Credo pochi minuti. Pochi minuti? Però, ripeto. Che intende? 5, 2, un quarto d'ora, 10 minuti? Non saprei quantificarlo con precisione, so che non avevo altre ragioni in quella giornata per parlare con Le Caldano, quindi era un appuntamento per far firmare questa lettera, quindi penso che firmata la lettera e forse scambiata qualche parola così, non mi sembra di Ma l'appuntamento, lei ha detto poc'anzi, non era con il professor Le Caldano? No, l'appuntamento con Pollo era finalizzato alla firma di questo documento. Perciò immagino che voi al professor Le Caldano abbiate spiegato il motivo di quella visita. Ecco. Era sicuramente dopo l'ora di lezione? Sì. Ricorda o sa se c'era anche o era previsto per quella mattina un seminario? Del professore? Del professor Le Caldano, sì, scusi. Non lo so. Non lo sa. Non lo so. Che lei sappia, i seminari si tengono nella stessa stanza dove si fanno le lezioni oppure nella stanza del professor Le Caldano o altrove? Scusi, i seminari che fanno parte del corso del professor Le Caldano? Del professor Le Caldano. I seminari del professor Le Caldano tenuti da lui si tengono di solito nell'aula. Nell'aula? Nell'aula, sì, dove lui fa lezione. Ecco.
Perciò quella mattina, avendo lei ha detto, finito la lezione, avendo incontrato il professor Le Caldano nella sua stanza, o non aveva il seminario o sarebbe stato fatto in un secondo momento. Non lo sa lei? Allora mi sembra che lui avesse lezione, il corso diciamo così nell'ora precedente, quindi dalle 9:30 alle 10:30, sì. E che noi si sia deciso di vederci alle 10:30 pensando che era l'ora in cui Le Caldano finiva la lezione e sarebbe risalito su nel suo studio, quindi avremmo potuto farci firmare questa lettera. Ho capito. Nel momento, nei brevi minuti in cui siete stati insieme al professor Le Caldano, sono entrate molte persone, poche persone? Ricorda vagamente se c'era qualcuno o no? Non lo ricordo assolutamente. Ma lei esclude o non ricorda quante persone sono entrate? O esclude che siano entrate? Non ricordando il colloquio che ho avuto quindi con precisione come andò il colloquio quella mattina, non possono né confermare né escludere che delle persone siano entrate o che abbiano parlato, quindi con il professore. Ho capito. Senta ancora, lei conosceva, già l'ha detto, il dottor Scartone da prima? Sì. C'era una frequentazione saltuaria, normale, soltanto professionale, amicale, come crede? Una frequentazione diciamo, legata a ragioni professionali, quindi è capitato credo di averlo conosciuto durante un corso di perfezionamento e di averlo poi incontrato qualche volta, sempre in concomitanza di questioni di convegni o qualche volta forse a Villa Mirafiori. Ma a Villa Mirafiori oppure in concomitanza di convegni, di incontri e se sì, fuori Villa Mirafiori? No, ripeto, credo di averlo incontrato alcune volte alla Sapienza, a questo corso di perfezionamento in bioetica, e forse qualche volta l'ho incrociato casualmente a Villa Mirafiori. Quando ci sono stati questi incontri casuali, cioè fuori convegno, vi fermavate a parlare, vi salutavate, uno scambio di idee? Una conoscenza sicuramente superficiale, non d'amicizia personale, però è capitato senz'altro di scambiare delle parole, di commentare forse qualche cosa. Perciò se vi foste incontrati in un qualsiasi posto vi sareste quantomeno salutati? Sì, se ci fossimo visti immagino di sì. Certo. L'ultima domanda è questa, scusi. Lei frequenta anche la Sapienza, l'università o frequentava, sia pure saltuariamente all'epoca, esatto? Sì, la Sapienza sì. La sede centrale, dice. Come? La sede centrale dell'università, insomma. Sì. Vorrei sapere, centrale dell'università, insomma. Sì. Vorrei sapere, per andare da Villa Mirafiori alla Sapienza, lei quanto tempo, intanto se ci va a piedi, con che mezzo e quanto tempo, sono 3 domande in una. Impiega più o meno? Allora, impiegava quello che crede? Sì, è un tragitto che faccio spesso e ovviamente il tempo varia molto a seconda del mezzo che si usa. Io di solito uso o la macchina e con la macchina ci vuole parecchio, soprattutto perché non si parcheggia, e con il motorino 10 minuti, un quarto d'ora per arrivare lì. E poi alcuni minuti, dipende da dove si va dentro la città universitaria ovviamente. Diciamo che comunque lei col motorino, che è il mezzo più rapido possiamo dire, da Villa Mirafiori alla Sapienza impiega grosso modo un quarto d'ora. Lasciamo andare il posteggio o meno? Non saprei con precisione, forse anche qualcosa di meno, ma non l'ho mai cronometrato. Sì, certo, cronometrato, no? 10 minuti, un quarto d'ora. 10 minuti e un quarto d'ora. E poi da dove dovunque lasci il motorino? Alla facoltà. Quale? Quanto tempo ci impiega? La sua non era lettere? Filosofia, no? Sì, però noi siamo a Villa Mirafiori. Per andare a lettere ci vorranno gli altri 5 minuti, immagino. 5 minuti a piedi ovviamente? A piedi, certo. Nell'interno dell'università? Sì. Ho capito. E un istante soltanto. Mi scusi, ecco, lei quando, se lo ricordi approssimativamente, è andata via da Villa Mirafiori? Parlo del 9 maggio ovviamente, tornando al 9 maggio. Non ricordo se immediatamente dopo io ho lasciato l'istituto o se sono rimasta invece poi a Villa Mirafiori in biblioteca o da altra parte.
Non ho ricordi. Non ricordo. Ma lei quella mattina è andata a Villa Mirafiore a piedi, in macchina o col suo motorino? Non lo ricordo. Non ricorda. Non ricorda quindi neanche con che cosa è andata via, ovviamente. Ovviamente no. Però lei ritiene di esserci trattenuta fino a tarda mattinata, l'ora di pranzo, oppure invece più o meno? Mi dispiace, non ricordo. Non ricordo assolutamente altro. Grazie. Prego. Signorina, che cosa disse lei al detective privato? Le stesse cose che ebbe a dire alla polizia? Sì. E che ha detto oggi? Esattamente. E lei conosce uno studente di nome Grieco o Greco che frequentava la Lorenzo villa... Greco? La villa, come si chiama? Villa Mirafiori? Sì. Conosce questo studente? Lorenzo Greco sì. Sì, lo conosco anche lì per ragioni come si per chiama ragioni di nome? professionali. Come? Come si chiama di nome? Lorenzo. Lo ha visto quel giorno? Non lo ricordo come è stato, purtroppo non avendo ricordi precisi non escludo che lui fosse lì, però non sarei in grado di dirlo con certezza. Va bene. Per quanto riguarda quei documenti, li acquisiamo tutti, signori? Unitamente al foglio dell'agenda della signorina, della dottoressa. Il foglio dell'agenda e poi la lettera firmata. E le due lettere. Anche quella del dottor Polo, perché l'ha vista la dottoressa Sì, quella mattina. quei due documenti, per favore, l'ufficiale giudiziario. Sì, va bene. Per favore, l'ufficiale giudiziario, venga qui. Ecco, se vuole consegnare quei due documenti all'ufficiale giudiziario e consegnerà tutti i 3 documenti all'ausiliare. Può andare, grazie dottore. Pausa di un quarto d'ora. Sentiamo, pubblico ministero. Marzocchi Virginio. Questa è capitolata del corpo, per fare questo, nel scatto. La liquidazione. È venuto fuori, Io dopo anni, quando ero bambino dicevo sempre lei viene chiamato per rendere testimonianza, è tenuto a rendere una testimonianza veritiera completa. Legga la dichiarazione di impegno e poi fornisca le sue generalità complete. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Sono Virginio Marzocchi, nato a Roma il 14/8/1951. Professione? Sono ricercatore universitario. Signor Marzocchi, guardi me, grazie. Lei lavora tuttora alla facoltà di lettere nel corso di laurea in filosofia? Sì, lettere e filosofia alla facoltà e corso di laurea in filosofia. Sarebbe dal punto di vista topografico quella che viene intesa come Villa Mirafiori? Sì. Nel 1997, l'anno scorso cioè, lei aveva organizzato o stava organizzando in un certo periodo dell'anno
un corso, un incontro seminariale di una materia specifica attinente appunto alla filosofia? Sì, penso che lei si riferisca a un incontro di studio o seminario di studio che fu tenuto poi il 16 giugno del 1997, a cui partecipavano altri docenti di filosofia, dal titolo Universalismo in etica. Questo incontro era stato organizzato, una domanda era questa, era stato organizzato da qualcuno? Sì, cioè c'era un accordo fra i partecipanti, diciamo, e colui che tirava le fila per stabilire le date, la data poi dell'incontro e anche l'ordine delle relazioni, il tema delle relazioni, ero io. Quindi lei praticamente era l'organizzatore, diciamo, in il concreto. Coordinatore organizzatore. In concreto. Gli altri che dovevano partecipare a questo incontro, chi erano? Ecco, erano il professor Mario Reale, il professor Eugenio Le Caldano, c'ero io stesso che parlavo, poi c'era una relazione fatta in coppia da Fiorella Bassan e da Caterina Botti. Erano 4 relazioni perché durava tutto la giornata, è durato di fatto tutta la giornata, aperto poi anche a studenti, a non docenti che potevano prendere parte ponendo domande. Le leggo un momento il programma che lei esibì a suo tempo quando venne sentito dalla Digos alla Questura di Roma. Per poi naturalmente chiederne l'acquisizione agli atti. Dipartimento di Studi Filosofici ed Epistemologici dell'Università di Studi di Roma La Sapienza, Villa Mirafiori, aula 11, lunedì 16 giugno 1997, ore 9 il diritto naturale in Aristotele, il relatore Mario Reale, 10:45 normatività naturale, relatore Tito Macri, poi intervallo, ore 14 universalismo utilitarista e discorsivo, un confronto, relatore Virginio Mazzocchi, spiegazioni poi neo-umeane e convinzionaliste dell'Università in Etica di Eugenio Le Caldano, e ancora universalità e parzialità in etica, la ricerca delle donne di Fiorella Bassan e Caterina Botti, immagino che era quella relazione in coppia a cui faceva riferimento lei prima. Poi c'è la firma di organizzatori Eugenio Le Caldano, Virgilio Marzocchi, Stefano Petrucciani, Mario Reale, e questo è il programma. Esatto, l'ho scritto io al computer, penso che sia quello. Sì, infatti un modello computerizzato, immagino, come dai caratteri grafici. Questo programma, che adesso le ho letto, porta la data, ripeto, come dicevo prima, aula 11, lunedì 16 giugno 1997. C'era un programma precedente, dal punto di vista stampa intendo io. Sì, stampai prima un programma con la data, penso, cioè con un'altra data da quella del 16, che penso quest'altra data avrebbe dovuto essere quella del 10 o 9, insomma 7 giorni, insomma era precedente, e poi non si è potuta realizzare perché uno di coloro che dovevano tenere la relazione aveva poi delle difficoltà. No, non credo, oppure era forse quel giorno era concomitante con la venuta a Roma di un noto filosofo straniero che forse era Rorty, Richard Rorty, un americano, o anche un altro, non mi ricordo, però sarebbe le due date, la prevista per universalismo in etica e quella invece della venuta di questo studioso a Roma che avrebbe tenuto una conferenza, coincidevano, per cui si è deciso di spostarla. E del primo programma avevo fatto pochissime copie,
e poi dopo stampai questo cioè cambiai la data, in fondo erano identici ma cambiai la data, e questo poi fu il definitivo che affiggemmo e distribuimmo. Per pochissime copie lei cosa intende? Ma sa, ora il numero delle copie di quel precedente non mi ricordo, ma credo che fossero davvero poche, perché credo di averle avute io e di averne data qualcuno alle Caldano, al professor Le Caldano, di quelle con la data precedente supposta 10 giugno da me ora. Ecco, quindi saranno state una decina di copie che poi, sì, una decina di copie che credo non siano andate molto a giro, no, perché poi non dovetti disdire quel che mi ricordo con nessuno, se no avrei eccettuato i partecipanti stessi. Senta, lei come le dicevo fu sentito a suo tempo, cioè il 25 giugno dell'anno scorso, dalla Digos negli uffici della Questura di Roma. Relativamente a questa prima data, cioè quella che era stata ipotizzata come data effettiva poi spostata, leggo in fase di contestazione che lei a suo tempo dichiarò che questo incontro seminariale di studio, voglio precisare, leggo proprio la frase, voglio precisare, lo stesso si sarebbe dovuto svolgere il 6 giugno. Il 6, ecco. Poi, siccome coincideva con un altro seminario, immagino con questa venuta di questo filosofo a cui le fa riferimento stamattina, venne rimandato al 16 giugno. Chiediamo la conferma. Sì, ora sulla data del 6 non posso confermare che fosse quella, comunque era precedente, era in giugno sempre, e il motivo è quello che confermo pienamente, il motivo, e confermo il fatto che avevo redatto un primo programma con data antecedente a quella del 16 e che cadeva in giugno. Penso che, siccome a quel tempo avevo un miglior ricordo, dato il fatto che era più prossimo agli avvenimenti, credo che il 6 sia anche esatta come data. Quindi allora conferma rispetto a quello che diceva prima, dico, che la data era quella del 6 effettivamente. Diceva che lei aveva la prima stesura, diciamo, di questo programma con questa data 6 giugno, ormai possiamo darla per acquisita come 6 giugno, provvide a fare una decina neppure di copie che sostanzialmente non girarono, nel senso che no, ne detti qualcuno al professor Le Caldano, sì, ma il giorno 8 di maggio del 97 sì. Poi aveva già preparato, che se lei se lo ricorda naturalmente, ripeto, la circostanza lei l'ha già riferita a suo tempo alla Polizia di Stato. Dicevo, il giorno 8 di maggio ricorda se aveva già provveduto a ristampare il programma, nel senso di farlo quel definitivo con la data quindi del 16 giugno? La mia risposta è questa. Ricordo sull'ausilio della mia agenda, perché io in data 8 maggio nella mia agenda del 97 ci ho scritto di dare 40 copie di questo invito a un certo Giovanni Clemente, un mio studente, che poi li avrebbe distribuiti affissi all'Università di Roma 3. E avevo seminario quel giorno, sempre risulta dalla mia agenda e quello anche dal ricordo, e quando faccio un appunto in agenda di qualcosa da espletare metto un trattino, quando poi la espleto quando la devo espletare un trattino orizzontale, quando l'ho espletata un trattino verticale sul trattino orizzontale, ne viene una crocetta, vuol dire che la cosa è stata fatta, e io in agenda nell'8 maggio pomeriggio ho che di dare 40 copie del definitivo, quella data 16 giugno, di questo invito al convegno, ecco, 40 copie a uno studente, io glielo date quelle 40 copie.
perché ho la crocetta al posto della semplice lineetta. Senta, ricorda se quel giorno 8 maggio lei riferisce appunto questa circostanza esattamente alla Polizia di Stato e precisa che la consegna di queste 40 copie avvenne nel primo pomeriggio del giorno 8 maggio appunto. Ricorda se quel pomeriggio incontrò anche il professor Le Caldano? Sì, no. aspetti, Prego. lei ha annuito, dovrebbe parlare. Sì, mi scuso, infatti stavo per dirlo, cioè la prima parte della domanda sì, la successiva La seconda parte. Allora ricorda se quel pomeriggio del giorno 8 maggio incontrò anche il professor Le Caldano? No, non incontrai il professor Le Caldano a mio ricordo, ma a mio ricordo sta che gli inviti al convegno con data 16 giugno li lasciai per Le Caldano in portineria, in busta intestata, e gli inviti definitivi data 16 Mi scusi giugno. se la interrompo, in portineria università? O in In portineria di Villa Mirafiori, Sì. in portineria di Villa Mirafiori dove abbiamo i nostri studi e dove teniamo lezione, di averla lasciata in portineria a Villa il mio ricordo certo è questo, che io gli inviti definitivi li lasciai in portineria di Villa Mirafiori in busta intestata al professor Le Caldano. Ritengo probabile, dato che in agenda non ho altri appunti al riguardo, di avere lasciato questa busta con gli inviti nel pomeriggio per Le Caldano in portineria nel pomeriggio dell'8. Però lo ritengo probabile, ma non lo ritengo certo come l'altro fatto, perché per l'altro fatto in cui avevo scritto di dar 40 copie dell'invito a un certo Giovanni Clemente, ho una crocetta, mentre invece non mi ero scritto di darle al professor Le Caldano, ma è molto probabile che non l'abbia scritto perché le avevo già messi in busta. Quindi nella mia borsa c'era una busta con un nome e cognome e sapevo quindi di doverla lasciare. Io senz'altro so di sicuro che non le ho date a mano al professor Le Caldano, ma gliel'ho lasciato in busta, e ritengo probabile di averle lasciata questa busta con gli inviti l'8 maggio pomeriggio. E anche quello che lei effettivamente ha dichiarato a suo tempo alla Polizia di Stato. Poi concretamente, quindi andando avanti rispetto al giorno 8 in cui naturalmente lei, avendo lasciato la busta, evidentemente non ha parlato direttamente, non ha visto direttamente, altrimenti non l'avrebbe lasciato, gliel'avrebbe data. Poi la portineria si incaricava di distribuire nella consegna, la corrispondenza e quindi anche le buste che si lasciano in portineria. Perché nello stesso, chiamiamolo punto di riferimento, oltre a questa busta sua, la portineria aveva anche corrisposta, diciamo, normale di Posso lavoro. immaginarlo, L'uso della portineria è questo, cioè arriva anche la posta di voi docenti o comunque attinenti a quell'istituto, e la portineria poi vi riconsegna nel momento in cui vi vede, immagino, altrimenti non potrebbe. Viene così, che la portineria, il personale insomma, il personale distribuisce poi la posta, ma non mettendola nelle mani dell'interessato, ma lasciandola sul tavolo dello studio. D'accordo. Essendo gli studi chiusi, la portineria ha chiave, la portineria ha la chiave di tutti gli studi. Se però io voglio lasciare un plico per un altro docente, ho da portarla in portineria perché non posso entrare nel suo studio di cui non ho la chiave, e la portineria distribuisce non so quando, a che ora, e se il giorno dopo o meno, queste sono cose. Quindi lei con il professore parlò direttamente di questo programma del seminario, intendo,
Quando? Dopo l'8? Questo non mi ricordo, ecco. Senz'altro ne riparlammo, cioè già ci eravamo parlati per il cambio della data, no? Sì. E poi dopo senz'altro ne riparlammo o a voce o direttamente faccia a faccia o per telefono, ma non mi ricordo poi quando ne riparlammo. Ecco, allora glielo ricordo io nella forma della contestazione, sempre relativamente a questo verbale a cui stiamo facendo riferimento. Lei dice: sempre sulla base delle annotazioni riportate sulla mia agenda, ritengo di aver parlato del programma del seminario con il professore Le Caldano, naturalmente, perché si parla di lui, sabato 10, in occasione del consiglio del corso di laurea in filosofia tenutosi nella mattinata di sabato 10, appunto, a Villa Mirafiori. Se posso guardare la mia agenda, la guarderei volentieri. Che data mi ha detto lei? 10 maggio 97, ovviamente. Non c'ho un appunto, ma siccome a quel tempo avevo una memoria più vivida, certamente posso dire attualmente che è molto facile, che ne riparlammo anche. Sì, mi ricordo, ecco, che chiesi al professor Le Caldano ora se aveva ricevuto poi le cose, insomma, se aveva ricevuto la cosa definitiva, se erano abbastanza copie, ecco, e certamente la prima volta che avemmo modo di vederci fu il 10 maggio e non c'era motivo di chiamarlo a casa. Perché dice il 10 maggio? Perché ci ho segnato che abbiamo il 10 maggio, ore 10, c'era consiglio di corso di laurea di cui facevamo parte, facciamo ancora parte, ma facevamo parte allora sia il professor Le Caldano che io di questo consiglio di corso di laurea, e quindi ce l'ho in agenda e probabilmente ci siamo visti. Il 9 cosa c'ha in agenda? Sì. Come che c'è? Controlli anche quella data. Cosa? Il 9 era un venerdì, ci ho scritto lo sciopero ATAC, che c'era lo sciopero ATAC degli autobus. Quindi lei, da questo si dovrebbe dedurre che lei non era all'università quel giorno? Il giorno 9 no. Non era all'università. Ora, ritengo molto improbabile che ci sia andato perché l'8 pomeriggio ho fatto seminario e il 10 ci dovevo tornare per il consiglio di corso di laurea e quindi non ci ho segnato nessun impegno. Quindi, per ricapitolare, lei il giorno 8, nel primo pomeriggio del giorno 8, consegna quelle famose copie con la data definitiva, lascia anche un altro numero di copie, sempre di questo programma che abbiamo letto prima, nella portineria per la consegna al professore Caldano, non vede il professore Caldano, il giorno 9 non va all'università, ci va il giorno 10 mattina per la seduta del corso di laurea. Ricostruito bene? La ringrazio, non ho domande, grazie. La difesa è scattona. Ha finito, no? Sì. Avvocato Petrelli, Pescartoni. Però risponda a noi, ascolti lui e risponda a noi. Quindi chi ricorda? Guardo allora e poi parlo. Guardi e poi guardi noi quando risponde. Lei ricorda se nel modificare la data attraverso l'uso del suo computer apportò anche eventuali altre modifiche al testo del programma? Riterrei di no, però sa, il computer è una cosa che lascia molto liberi, si possono fare modifiche di spaziature o di un corsivo, o di un grassetto o meno, e quindi non lo escludo. Direi che però nella sostanza, cioè titoli degli interventi, orari, nomi dei partecipanti, eccetera, ci dovrebbe essere
sostanziale identità, però qualche piccola modifica non la escludo. Lei ha conservato per caso qualche copia del programma originale con la data del 6 giugno? No, perché io tra l'altro sono uno che è molto preciso e ordinato di solito, se mi consente, e proprio perché ordino le cose che ritengo inutili le butto subito, perché altrimenti non saprei dove tenerle, dovendo dare a tutto un posto abbastanza preciso, e quindi credo di aver, e anche per non confondermi, perché siccome erano abbastanza identici, no? Poi poteva capitare che dessi a qualcuno il programma con la data errata oramai, cioè con la data oramai mutata, cioè con la vecchia data che oramai non era più quella valida, ecco. Lei ha per caso conservato comunque in qualche file del suo computer il testo originario o è stato modificato ovunque, sia sull'hard che sull'eventuale floppy che lei ha utilizzato per la stesura del testo? Questo non lo ricordo bene, dovrei riguardare al computer, ma io tenderei a dire che invece di riscriverlo per intero, di copiarlo, abbia usato il vecchio file mutando soltanto la data, dato che altri mutamenti da apportarvi sostanziali non c'erano. Dottor Mazzocchi, io le mostro una copia di un documento, si tratta, Presidente, del documento numero 2 prodotto dalla Difesa come prova documentale. Le vorrei chiedere se lei ritiene che questa copia possa corrispondere alla stesura del programma che recava la data del primo programma. Pubblico Ministero, me lo fa vedere il programma che lei voleva produrre? Dovrebbe essere invece quello successivo del 16. Il Pubblico Ministero c'ha quello successivo. Lei forse potrebbe... È già in atti, è già stato prodotto e acquisito, però faccio presente che è stato cancellato nella parte in cui risultava la vecchia data, che è ancora visibile con un qualche sforzo in trasparenza. Comunque, se ci può dire se il testo e quello che si legge sotto la cancellatura corrisponde a quanto mi ricorda. Lo faccio vedere però. Il testo battuto a macchina direi che è senz'altro il mio, e anzi ora sì, è senz'altro il mio, e forse allora, rivedendolo direi che può darsi che nell'altro programma che l'invito al seminario con data definitiva 16, mentre questo aveva un'altra data che ora è cancellata e poi qualcuno ha aggiunto la data del 16, insomma, che quello battuto da me a computer forse fosse leggermente diverso nelle firme. Possiamo mostrarglieli entrambi? Sì. Me lo fa vedere un momento? Sì. E poi vi facciamo vedere anche il documento del Pubblico Ministero. Però può darsi. Comunque quello lì l'ho fatto io nella parte a stampa computer, insomma, le aggiunte non sono di mio pugno e non so chi le abbia potute fare. Ha un corpo diverso. Guardi, allora le facciamo vedere sia il documento del PM sia il documento della Difesa. Riguardi e ci dica quello che ritiene utile che noi si sappia.
Sì, no, poi sono identici invece, tra l'altro, sono tutti e due miei, cioè fatti a stampa computer, mio, da me, tra l'altro rivedendo mi sembra evidente che ho cambiato solo la data. La manoscrittura. La manoscrittura del numero 2, in cui è cancellata la data, non è mia, non so di chi possa essere. È del dottor Scattoni. No, bene a chiarirlo subito. Io però, posso dire che tutte e due la stampa di tutte e due proviene da me, mi sembra di riconoscerlo, però per quanto riguarda il numero 2 le cancellature e le aggiunte non sono di mio pugno, nell'altro... Avvocato, lei ha prodotto una fotocopia? Quello che stiamo facendo. Appunto. Allora, lei nel corso di questa sua permanenza presso l'istituto, quel famoso venerdì, sempre nell'ambito dei limiti del suo ricordo di oggi, ricorda se quel venerdì specifico, venne da lei l'imputato Scattone a chiederle qualcosa relativamente a una sua attività, sua di lei, attività didattica? Come mi sembra ho già spiegato, non sono in grado di dire che esattamente quel venerdì Scattone sia venuto, no? Mi spiace, non sono in grado di... E questa è una cosa per me anche così, ma io che sia venuto quel venerdì, io mi spiace ma non sono in grado. Quindi non ricorda neppure se in quell'occasione di quel famoso venerdì 9 maggio lei ebbe a consegnargli il programma no, di un incontro seminariale, quello di cui abbiamo parlato all'inizio, Dunque, per intenderci. Io credo e direi insisterei un po' di più su diciamo, come si è svolto questo incontro e se mi sembra di ricordare anche, se vogliamo tuttora, che in questo incontro io detti a Scattone questo foglio di carta e questa cosa, però che questa cosa sia avvenuta il venerdì 9 io devo dire non sono in grado di Lei mi piace molto perché no, è una cosa no, che per me anche poi appunto sulla base della sua richiesta esibiamo le sue deposizioni dell'epoca, quindi non c'è problema da questo punto di vista. Lei ricorda se questo programma di cui appunto lei ha fatto cenno adesso, quello che consegnò a Scattone in un giorno X che in questo momento non riesce a ricordare, era il programma appunto definitivo nel senso come data, perché abbiamo detto prima che la data fu modificata per quelle ragioni di coincidenza di altre... No, questo anche non sono in grado di essere sicuro, nel senso che anche questo risulta, e mi ricordo anche che allora ricostruì con maggiore, come dire, vivacità di quello che è adesso dal punto di vista della memoria, quando ebbe il secondo dei due interrogatori a giugno, e allora io ricordavo bene, e tuttora ricordo, che ci furono due differenti versioni del programma, uno con la data del primo incontro e l'altro con la data del secondo. Quale io abbia consegnato a Scattone non lo so, non lo ricordo, non sono in grado di saperlo e mi spiace, non sono in grado. Se il primo o il secondo non sono in grado di sapere. Lei non ricorda oggi in che momento della giornata, di una giornata particolare nella quale lei ricorda comunque esserci stato questo incontro, quale fu il momento nel senso orario della giornata? Ricordo chiaramente che ci fu questo incontro e per quello che riguarda l'ora, io propendevo e propendo tuttora, perché non sono riuscito a trovare nulla di più sicuro nella mia memoria, chissà perché propendevo per la fine della mattinata, cioè nel senso che, perché, io credo di averlo anche detto, perché propendevo per la fine della mattinata? Proprio perché lo legavo a queste diverse attività e poi lo legavo un po' alla mattinata, nel senso che poi io mi ricordo che che c'era poca gente fuori nel corridoio dove io incontrai Scattone
e c'era poca gente, questo solitamente vuol dire che le mie attività Era terminata. sono terminate. E poi mi ricordo che dopo, quello che venne dopo, che andai in libreria e poi arrivai a casa e ricordo questa cosa, forse lì non l'ho detto ma questo me lo ricordo bene, che arrivai all'1:30, aprii il telegiornale e sentii questa cosa tremenda. E quindi diciamo che questo incontro all'esterno del suo studio, cioè nel corridoio, sì, avvenne certamente al termine della sua globale, diciamo così, attività, che fosse lezione, che fosse seminario, che fosse incontro informale, tant'è che lei stava andando via, poi sì, andò appunto a casa. È quello che io ho cominciato a ricostruire. Io vi pregherei di tener conto di questa cosa, io mi scuso, io ho cominciato a ricostruire e a pensare a questa vicenda, secondo me da giugno, dai primi di giugno. Quando fu interrogato? No, dai primi di giugno. Anche perché, prima? Sì, non ci avevo pensato, io poi sono stato fuori, avevo avuto una serie di impegni, non niente di importante, però insomma mi ero mosso, eccetera. E allora io ho cominciato a ricostruire questa cosa e a fare mente locale a questa cosa ai primi di giugno. Nel fare mente locale a questa cosa ai primi di giugno, io mi sono fatto una sorta di immagine nella mente che era quello che le dicevo e che ho detto lì, è che non mi sento di smuovere. Infatti lei disse propenderei comunque per un incontro avvenuto, di questo incontro qui, a fine mattinata ore 12:30. Però chi lo sa, sì, voglio dire, può darsi, ecco, io devo dire è quello che mi ricordavo legandolo a questa mattinata, che chi lo sa poi se la organizzavo bene. Perché... No, ma comunque il dato certamente che lei ricorda, quello che posso capire, è che lei stava andando via dalla facoltà. Beh, non necessariamente. Stando a quello che mi ha detto che passò in segreteria, poi andò a casa. Avevo finito le cose che dovevo fare e stavo muovendomi. Quindi era uscito dal suo studio e quindi andò via. Questo direi di sì. Quindi lo collocavo alla fine della mattinata. Però. Senta, quando lei ultima domanda e poi mi scusi, non ho finito. Quando lei è nel suo studio per svolgere attività, diciamo, di incontro con studenti o comunque attività di questa specie di seminari, chiamiamoli informali per intenderci, la porta del suo studio è chiusa? Sì, in genere è chiusa, sì. Poi io appunto se l'ho aperta vuol dire che quello che dovevo fare era finito sostanzialmente. La ringrazio, non ho altre domande. Difesa Scattone? Avvocato Rossi per la difesa Scattone. Qualche domanda, professore? Sì. Scusi, mi perdoni l'ignoranza, ma Villa Mirafiori dove si trova? Dunque, Villa Mirafiori si trova sulla Nomentana. A che altezza? Dunque, all'altezza sono un po' spostato rispetto a Viale 21 Aprile, cioè la strada è fra Viale 21 Aprile, non so se è presente, in realtà è Carlo Fea la strada su cui affaccia, quindi Viale 21 Aprile, via Carlo Fea, esattamente via Carlo Fea Nomentana. Senta, Villa Mirafiori ha sede solamente il suo istituto o ce ne sono altri? No, ci sono altri. Ce ne sono altri istituti, sì. Senta, professore, lei ha detto che, mi pare che l'ha dichiarato poco fa... Se mi permetto, dipartimento. Ah, dipartimento. Scusi l'ignoranza. No, per carità, Senta, lei, professore, ha detto poco fa che ricorda di avere comunque incontrato Scattone nel mese di maggio, esatto? Questo lei lo ricorda, con certezza. Però mi pare che lei ha detto che ha difficoltà nel ricordare l'epoca precisa. Di ricordare? Di ricordare l'epoca precisa, la data precisa. La data. Sì. Neanche il giorno della settimana? Perché la data, va bene, cerchiamo se è possibile, di sollecitare i suoi ricordi. Dunque, allora, il giorno della settimana dobbiamo tener conto si può fare così, scusi, può essere stato il lunedì della prima settimana di quella del 9, il venerdì il mercoledì non ho fatto lezione, quindi il venerdì 9, può essere stata per può me. Essere stato venerdì 9? Può essere stato benissimo. Può essere stato. Non mi sento di Vogliamo far completare la risposta al test? Può essere stato il lunedì, può essere stato il venerdì 9, può essere stato il lunedì successivo, mercoledì successivo e l'altro venerdì.
Questi possono essere stati i quattro giorni in cui io sono stato sicuramente a Villa Mirafiori. Il sabato mattina sicuramente no, quel sabato mattina del corso di laurea sicuramente no, perché una serie di cose erano legate all'attività di insegnamento mio, questo incontro. Quindi questo è dato. Senta professore, lei mi pare che ha dichiarato che i suoi ricordi via via tendono un po' a svanire col passare del tempo. Vabbè, è una legge della vita. Senta, mi dica una cosa, lei ricorda di essere stato interrogato dagli inquirenti, dalla squadra mobile e poi anche dalla Digos? Ricorda lei? Ricorda quanti esami, chiamiamoli più tecnicamente tali, quanti esami lei ha reso? Due, sì. Perfettamente. Sì. Lei mi pare che abbia detto che quello che lei ha dichiarato all'epoca, diciamo, si avvicina di più alla realtà di quanto lei non sia in condizioni di dichiarare oggi. Sulla base io mi scuso di sembrare un po', sulla base di una pura presa di atto che la mia memoria, come lei diceva, tende. E allora è il caso di acquisire questi verbali però, dobbiamo acquisire. Io devo procedere adesso per forza di cose, naturale. Senta professore, però voglio fare prima una domanda, se mi consente. Sì, io tendo a pensare che i miei ricordi si vadano, professore, ma ovviamente larga parte dei miei ricordi su questa cosa sono ora consolidati intorno ai due occasioni. È normale, è una legge psicologica, per carità. Volevo dirle una cosa, però io devo procedere adesso a quelle che noi tecnicamente chiamiamo contestazioni. La parola è brutta, ma insomma questo è quello il mezzo tecnico attraverso il quale si può, far rivivere quello che lei ha dichiarato in precedenza e che oggi non ricorda o non è in condizioni comunque di confermare o meno. Nel primo degli esami che lei ha reso, e mi permetto di ricordarle la data, 19 giugno del 1997, lei ha dichiarato: al riguardo posso dire che sono sicuro di aver avuto un incontro con Scattone molto probabilmente un venerdì di maggio. E lei poi ha aggiunto: questo lo desumo dal fatto che collego l'incontro con la mia attività didattica e seminariale che si svolge il venerdì mattina. Ha proseguito anche dicendo: infatti presumo che l'incontro sia avvenuto al termine di un seminario successivo ad una lezione che terminava alle ore 10:30 circa. Tale seminario era da me tenuto nel mio studio a pochi studenti. E poi, chiarendo il concetto, lei soggiunge: tale incontro presumo quindi che sia avvenuto tra le ore 11 e le ore 12:30. Infatti la durata del predetto seminario varia a seconda della discussione che nasce tra me e gli studenti. Quindi ricorda questo punto? Come no, certo. Perfetto. Lo conferma questo punto? Certo che lo confermo. Cioè, voglio dire, in realtà, sulla base di quello che io ricordavo allora, questo seminario si era svolto in uno di questi due venerdì. Vede che già però allora io non ero in grado di collocare esattamente in quale di questi due venerdì si era. Sì. Figuriamoci, mi scusi, per me veramente anche, ripeto, non sono riuscito non vado al di là di questo, non sono riuscito neanche a fissare con precisione in quale di questi due venerdì si è svolta questa cosa. Sì. Io sono un po' preoccupato, sono un po' dispiaciuto anche di questo. Sono un po' dispiaciuto. Lei poi ha anche detto questo, guardi, se le può essere utile, sempre nel corso di questo esame reso, ripeto, in data 19 di giugno. Preciso che in generale io ricevo studenti e laureandi il mercoledì dopo la lezione, ma che avendo tenuto una conferenza a Pavia nel pomeriggio del giorno 16, nella giornata del giorno 7, del giorno 6, scusi, ho sbagliato io, chiedo scusa, del giorno 6, nella giornata del 7 maggio ero in viaggio e dunque non tenni la lezione né il ricevimento. Appena detto. Poi ha aggiunto anche: ritengo molto probabilmente di avere spostato il mio ricevimento al venerdì successivo. Sì. Esatto, questo. Esatto. Conferma questo. Certo. Quindi, benissimo, perfettamente. Senta una cosa, quanto ai venerdì, dunque, noi
Il nostro assunto è che questo incontro, conformemente a quello che lei ha dichiarato, si dovrebbe collocare con forte probabilità il giorno 9 di maggio, che era un venerdì. Ma diciamo questo è l'assunto sul quale lei poi dovrà riferirci. Vediamo gli altri venerdì. Il 2 maggio, per esempio. Il 2 maggio era un giorno, lo escludo. Non ricordo niente. Non si ricorda? Niente, perché non mi è stato mai chiesto niente, quindi ora in questo momento, Sì, vabbè, lei, ha già risposto, se lei mi chiede, non posso ricordare nulla del 2 maggio. Però forse gli posso fare una domanda. Io una domanda penso, che di può aver essere fatto utile. lezione, penso di aver fatto lezione al Professore. regolamento, di non aver ricevuto, se ho fatto come penso, regolarmente lezione il mercoledì e ricevimento, ma poi non ricordo nulla. Io mi scuso molto di questo, non vorrei sembrare... Non si deve scusare, sembrare- questo lei... Non si deve scusare, lei- lo sappiamo benissimo com'è la lei situazione. Professore, questo Mentre lei, mi ricordo gli lei ce altri- l'ha spiegato, non si preoccupi di questo. Abbiamo recepito questa sua premura di sottolineare questo dato di fatto delle difficoltà di ricordare, ci mancherebbe altro. Volevo dire, lei ricorda però, mi permetto di ricordarle questo, il 2 maggio, venerdì, era susseguente ovviamente al 1 maggio, un giorno di festa, e precedeva immediatamente il sabato e ovviamente anche la domenica. Può darsi Il pure 2 che non- maggio può darsi pure che non ho fatto lezione, non glielo so dire, se no, potrebbe anche darsi. potrebbe darsi, non sono sicuro. Quindi lei questo non lo ricorda No, in assolutamente? questo momento no. Assolutamente. In questo momento non lo ricordo. Io mi permetto di ricordarle che il giorno 16 maggio è un assunto che noi possiamo dimostrare in qualunque momento. Lo Scattone ha dovuto sostenere un esame presso la Comunità Europea in altra sede, quindi noi lo escludiamo documentalmente il 26 di maggio. Quindi ecco, questo è il punto. Lei altre precisazioni non è in grado di darcene? Rispetto a quelle che ho già indicato a... 16 maggio ho detto 26 maggio, 16 maggio ho detto, scusi. Senta una cosa, lei conferma comunque la circostanza, mi pare che lei questo l'abbia chiarito, ma vorrei qualche maggiore dettaglio da lei, della duplice fissazione della data di questo seminario sull'umanesimo etico? Sull'universalismo etico, scusi, sono termini molto, Vede, queste cose le molto ricordo un po' complicati. meglio. Ecco, questo lei se lo ricorda. Questo lei se lo ricorda. l'universalismo Senta, lei ricorda di avere consegnato una copia di questo programma, un esemplare di questo programma al dottor Scattone? Sì, Lei ricordo lo- di aver preso, di essere entrato nel mio studio, avendolo incontrato davanti allo studio, di aver preso questa cosa e di averla data. E questo, mi scusi, una domanda che mi sembra ovvia, implicita, questa consegna di questa copia di questo documento, diciamo, è avvenuta nell'occasione di quell'incontro che lei ha avuto con il dottor Scattone, ovviamente quel giorno, Dal diciamo, punto del di mese vista- di maggio. dal punto di Questo vista le me lo ricordo. ricordo. Vabbè, io allo Stato non c'ho altre domande. Professor Le Caldano, lei prima non è stato in grado di precisare da quanto tempo conosceva il dottor Scattone. Esclude comunque che sia stato un discepolo del corso di laurea da lei tenuto? Non escludo, ma io non mi ricordo di averlo avuto come mio... guardate, però questo è anche, voglio dire, troppo impegnativo, cioè perché io ho cominciato a insegnare a Roma dall'86-87, che lui, mettiamo, abbia frequentato le mie lezioni, io non sono in grado di... Senta, lei- Certo, io escluderei che si sia laureato con me, nel senso che io sia stato il suo relatore o il suo correlatore, questo lo escluderei. Che lui abbia sostenuto anche l'esame con me, io non sono in grado di dire né sì né no, perché non Lei lo nel ricordo. verbale del 19 giugno dice: conosco il dottor Scattone Giovanni in quanto lo stesso da diversi anni si interessa di tematiche legate alla mia materia. Cosa intende dire alla mia materia? Intendo storia della filosofia morale. Storia della filosofia morale. In particolare ho avuto occasioni più volte di discutere con il dottor Scattone suoi elaborati scritti sull'etica contemporanea e le questioni delle generazioni future. Sì. Preciso che lo stesso si rivolse a me in quanto avevo già pubblicato su questa tematica. Sì. Sulla base di questa contestazione, che serviva ovviamente per sollecitare la sua memoria, ricorda più o meno quanti incontri ha avuto
No, con il dottor Scattone, se però sono stati parecchi. Ma no, io direi che non sono parecchi, ecco, nel senso che andrei a dire... Quindi scambiandovi elaborati, lei gli fece leggere... Oppure, per esempio, ricordo che incontrai Scattone in un convegno, in occasione di convegni, quindi non è mica detto che mi doveva dare degli elaborati, cioè ci siamo incontrati perché c'erano dei convegni, allora l'ho incontrato, cioè, poi mi ricordo anche che partecipai una volta con lui, se non sbaglio, a un incontro, ma questo va verificato indipendentemente, un incontro fatto con il professor Carcaterra, quindi siccome poi io sono anche amico di Carcaterra, quindi siamo, ma sempre legato però, che io ricordi bene, sempre a occasioni legate al lavoro, questo direi essere sempre. Lei è un docente, credo di poterle fare questa domanda, era un giovane preparato lo Scattone? Ah, indubbiamente. Senta, lei conosce il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci? Sì. Ricorda se in particolare qualche volta l'hanno contattata per motivi amministrativi relativi al rimborso di spese di convegni? Sì, come no, certo. Io credo, anzi, mi sembra che è inutile che quella mattina del 9, ma questa è una cosa che ho ricostruito un po' a tentoni, che ritengo molto probabile che quella mattina del 9 io avessi un incontro con loro proprio legato a una di queste cose. Loro avevano partecipato ad un convegno, io in qualche modo ero responsabile di un gruppo di bioetica del CNR e io, quanto loro avevano partecipato a questi convegni, li avevo precedentemente autorizzati ad andarci e quindi dovevo rimborsare la partecipazione. Va bene, professore, andiamo al fatto, capisci? Ricorda dove... al fatto. Quindi, lei conosce sia Pollo sia Canavacci, mi interrompa tranquillamente, Presidente. E lei dice che era un venerdì, quando forse... Ritengo molto probabile che fosse. Allora la domanda a questo punto si impone, faccia lei altrimenti la faccio io. Ricorda in quale luogo avvenne l'incontro? Nel mio studio. Nel suo studio. Lei dunque non esclude che l'incontro con il dottor Scattone al quale ha fatto prima riferimento e l'incontro con Pollo e Canavacci siano avvenuti nello stesso Opposizione, Presidente, non è questo il modo di fare una domanda. Non va formulata in questo modo la domanda. Lei ha accennato anche, professore, ascolti me. Lei ha accennato sentendo, di Presidente. aver parlato con il dottor Scattone. Sì. La domanda è questa. Quando parlò con il dottor Scattone, era lo stesso giorno in cui ricevette Pollo? Se abbiamo detto che io non ricordo Canavacci o no? Se abbiamo detto che io non ricordo il giorno in cui avvenne l'incontro con Scattone, perché se io ricordo che invece... No, lasciamo stare allora il giorno di venerdì. Sì. C'è stato un giorno in cui lei ha ricevuto Pollo e Canavacci. Sì. Era lo stesso giorno in cui ricevette Scattone? Non lo so, perché capisce, c'è una questione di collegamento che io non ho nella mia memoria, cioè io non mi ricordo esattamente che cosa succedeva nel mio studio quando poi sono uscito, se c'era un seminario, non mi ricordo quando è avvenuto, non so neanche l'ora, quindi no, mi spiace. Non è in grado di dare una risposta. No. Ricorda se quando incontrò Pollo e Canavacci c'erano altre persone in loro compagnia o comunque all'interno del suo studio? Non direi di non ricordare, non mi sentirei di dire di no, che non ricordo. Ricorda se l'incontro con il dottor Scattone avvenne all'interno della sua stanza o se fu lei ad uscire dalla stanza? No, questo lo ricordo e ripeto, io uscii dalla stanza e lo trovai nel corridoio. Lo incontrai nel corridoio, questo lo ricordo. Ricorda quale fu il contenuto della conversazione e quanto tempo grosso modo durò il vostro incontro? L'incontro fu... Mi scusi, avvenne davanti alla sua porta? Più o meno davanti alla porta, potrebbe essere accaduto così. Adesso questo invece non sono sicurissimo. Se avvenne proprio davanti alla porta, io stavo uscendo, uscivo dalla mia porta. Ora se l'incontro sia venuto materialmente davanti alla porta o un po' più in là, questo non lo so. Tanto è vero che poi io sono rientrato per prendere, quindi è possibile che anche se io... rientrato per prendere? Prego, per prendere questo programma sulla mia... non lo deve dire però. Certo, no, scusi. Perché altrimenti... No, cioè se io abbia visto Scattone, come io penso di ritenere di aver visto Scattone inizialmente uscendo
che veniva verso di me nel corridoio e che io gli abbia detto: ah, è lei che fa qui? Ecco, Però, lei che fa qui? Lei ricorda se la porta della sua stanza, quando lei uscì, rimase aperta o fu chiusa? No, in questo non lo ricordo, però... Le vorrei contestare quanto disse sempre nel medesimo verbale. Ricordo ancora che mi accorsi della presenza dello scattone davanti al mio studio al momento della conclusione dell'attività che si stava svolgendo. Allora le chiedo se ne accorse dall'interno perché la porta era aperta, se ne accorse uscendo. Uscì dal mio studio e chiesi che cosa faceva. Lui mi disse che sapeva che successivamente avrei tenuto un seminario a Napoli all'Università Suor Orsola Benincasa a cui avrebbe cercato di partecipare. Lo ringraziai e rientrai nello studio. Fu in quella occasione che prese il programma di cui abbiamo prima parlato. Io chiederei alla Corte se è possibile a questo punto mostrare al professor Le Caldano sempre il documento numero 2 per vedere se riconosce in quel documento il programma che consegnò quella mattina, perché ci sono dei particolari sui quali poi io dovrei fare dell'ulteriore. Sì, però forse sarebbe opportuno porre prima di mostrare il documento, anche perché così sia completa la sua deposizione, fare delle domande, dicevo, in ordine a eventuali correzioni o modificazioni portate dal documento stesso. Parla del documento stampato o del documento? Del documento in questione. Sì, lei ricorda... Poi mostriamo il documento. Lei ricorda se all'epoca nel consegnare il documento al dottor Scattone precisò che la data riportata sul documento era una data diversa da quella effettiva? Non mi spiace, questo non riesco a ricordare. Non è in grado di ricordare? Non è in grado di ricordare? No. Cerco di sollecitare la sua memoria. Non fu per caso che lei annotò personalmente la data diversa su quel programma? Lo esclude questo? No, non lo esclude. Quindi non esclude di aver potuto annotare sullo stesso programma di sua mano una data differente? Non lo escludo, questo devo dire proprio perché... Sì, va bene, non escludo. Sì. Avvocato, allora a questo punto altre domande le suggerisco di fare. Se intanto in relazione ai due tipi di invito, perché abbiamo l'invito del 6 giugno e l'invito del 16 giugno. Domandare al professore se ha avuto i primi e se ha avuto i secondi e quando, e come, e da chi. Sono le domande che avremmo dovuto fare anche noi, Presidente. Forse è meglio attendere la fine delle domande prima di presentare questo. Io, avvocato, ho il dovere di intervenire per fare in modo che le domande siano le più complete e per avere le risposte più esaurienti. E non voglio abdicare alla mia funzione di Presidente. Allora, lei, professor Le Caldano, sto dicendo appunto esattamente questo. Ricorda per caso ricorda in che periodo le fu detto che la data del seminario incontro sarebbe stata spostata da quella originariamente? Non lo ricordo. Ricorda, perché il fatto lo dobbiamo dare per scontato, direi ormai tutti, chi fu comunque a dirglielo? Ma sicuramente dovrebbe essere stato la persona che era Marzocchi, però... che ruolo aveva il Marzocchi? Marzocchi questo seminario era legato, questa giornata di studi era legato in qualche modo a una ricerca che faceva un gruppo di docenti di Villa Mirafiori e Marzocchi era stato un po' incaricato di essere lui a preoccuparsi di questi problemi organizzativi. Ricorda se fu lui a redigere materialmente i programmi? Sì, senz'altro fu lui a redigere. Ricorda se fu lui a distribuirli? Dunque, lui mi fece avere delle copie che io poi anch'io dovevo distribuire. Ricorda in particolare se si trattava delle copie che portavano la data del 6 giugno o di quelle che portavano la data? Questo suo ricordo della consegna? Sì, secondo me, io però qui devo dire adesso, poi andrei a rivedere un attimo come ricordavo. Chiedo scusa professore, io la interrompo un attimo perché può essere utile al fine di sollecitare il suo ricordo. Lei ha detto di aver ricevuto questi programmi.
li ricevette personalmente dalle mani di qualcuno o li ricevette per via, diciamo, burocratica amministrativa in una busta insieme alla sua corrispondenza? Diciamo così, di qualcuno o li ricevette per via, diciamo, burocratica amministrativa in una busta insieme alla sua corrispondenza? Diciamo così, come ricostruisco adesso, spero di non sbagliare, io ho ricevuto due differenti versioni di questo programma. Allora, la prima versione, che era quella che indicava la data del 6 giugno, io in verità non mi ricordo come la ebbi materialmente. La seconda versione tendo invece a ritenere di averla avuta all'interno di una busta. La prima versione però non mi ricordo. Lei esclude che sia stato sempre il dottor Marzocchi a consegnarle... Opposizione, Presidente, non è questo il modo di porre la domanda. Riformulo la domanda. Ricorda se non fu il riesco dottor... nemmeno a capire la pertinenza, perché in fondo ha dato una risposta quanto mai congrua rispetto alle dichiarazioni del dottor Marzocchi. Presidente, il mio scrupolo è a volte di evitare domande suggestive, per questo motivo che non faccio le domande importante il risultato. O la riformuliamo o ne facciamo un'altra di domanda. Ricorda se fu il dottor Marzocchi a consegnarle la versione dei primi programmi che recavano la data del 6 giugno? Opposizione, Presidente, il Tessi ha già detto che non ricorda come ebbe il primo esemplare del programma. Non ricorda come, ma cerco di chiedergli se ricorda. Ha detto che non ricorda come ha avuto i primi volantini, i primi ricorda mentre per il secondo ha riferito che li ha avuti probabilmente in una busta chiusa. I primi non mi ricordo. I primi non ricordo, i secondi molto probabilmente in una busta chiusa. Ricorda in che numero, in che quantità ricevette i primi programmi, quelli che recavano la data del 6 giugno? No, devo dire di no, ma mettiamo che siano 20-30 copie, non lo so, ecco, adesso questo non posso essere preciso su questo, mi spiace. Forse Marzocchi queste cose le sa bene perché le ha fatte lui, quindi Marzocchi ve le avrà, immagino, dette, scusate. Io ho un'ultima domanda su questo punto, poi devo proseguire su altri temi di prova. Lei ricorda di aver consegnato ad altre persone, oltre che allo scattone, altri programmi relativi al 6 giugno? No, non mi ricordo. Lo fece, però ricorda se lo fece in genere? Non le chiedo a chi, le chiedo se ebbe a consegnare altri programmi che portavano la data del 6 maggio. Opposizione, Presidente. Il Tessi non ha mai parlato di aver dato all'imputato Scattone un programma con la data 6 giugno. Lo sta dicendo per la prima volta adesso, come al solito, l'avvocato difensore. Sì. Io non l'ho detto in realtà. Chiedo scusa, mi è scappato. Comunque, altri programmi in quello stesso periodo? Non ricordo, l'avrò dati forse, ma non ricordo. Io non ho altre domande su questo punto, chiedo che venga mostrato, salvo che la Corte nel frattempo non vuole allora, guardi, fare altre su domande. richiesta della difesa, la Corte le mostra in visione due di questi inviti. Un invito è quello che reca la data lunedì 16 giugno 97, l'altro invito recano la stessa data, lunedì 16 giugno 1997, ma scritta a mano con delle correzioni. Esamini questi due documenti e riferisca, se ricorda, quale dei documenti ha consegnato al dottor Scattone. Guardi l'uno e l'altro prima di rispondere. Guardi anche la scrittura e quindi rispondo. No, devo dire non sono in grado di stabilire quale dei due ho dato a Scattone. Può esaminarli anche il pubblico ministero questi programmi? Prego? Come dice? Può esaminarli anche il pubblico Sono i ministero? documenti prodotti oggi e che erano già facenti parte del fascicolo di causa. Comunque li vuole vedere, certo. Grazie. Sono a sua disposizione, come a disposizione di tutte le altre parti. È il documento 2 dei documenti prodotti dalla difesa Scattone. Già presenti.
mentre il pubblico ministero esamina i documenti, avvocato, lei può fare altre domande se vuole. Se vuole. Torno al tema della individuazione della data. In contestazione io le vorrei dire circa la possibilità di precisare, le leggo il contenuto del verbale in questione, circa la possibilità di precisare quale sia stato il venerdì interessato, posso dire che potrebbe essere stato il 9, anche in considerazione del fatto che molto probabilmente il venerdì 16 le lezioni non hanno avuto un andamento regolare, visti i noti accadimenti. Lei cosa può dire in merito a questa osservazione che all'epoca... Sì, però è probabile così, però sinceramente io non sono in grado di dire se fu il 9 o fu il 16. Non lo so. Può precisare che cosa significa? Non lo sapevo neanche, non lo sapevo neanche quando andai... No, quello che volevo chiederle... Sì, prego, chiedo scusa. È una specificazione in ordine a questo argomento che lei spende al fine di individuare il venerdì di maggio, quando dice che molto probabilmente il venerdì 16 le lezioni non hanno avuto andamento regolare visti i noti accadimenti. Se poteva essere meno ellittico in questa... chiedo scusa. Se poteva chiarirci meglio questa espressione, che cosa intendeva dire? Quando io sono andato a fare la prima volta la deposizione, a questo punto, e io confermo questo, tra l'altro io avevo anche l'agenda, eccetera, quindi io avevo presente una cosa che il venerdì 16, che era il mio ultimo giorno di lezione, adesso qui anche va sempre verificato possibilmente con dati oggettivi, era il mio ultimo giorno di lezione, cioè finivo le lezioni, ci fu una lezione breve per me, perché dopo le 10, io alle 10 sospesi le lezioni perché ci furono... Sospese le lezioni? Ci furono i funerali di Marta Russa. Per la questione. Poi peraltro anche il mercoledì, io avevo non tenuto lezione il mercoledì, ora che ricordo, il mercoledì precedente molto probabilmente io non avevo tenuto poi lezione, ero lì a Villa Mirafiori, ma arrivai a Villa Mirafiori e trovai che non si facevano le lezioni. Quindi, quindi mi uniformai a questa cosa. Quindi alle 10, siccome c'era questo avviso, io mi uniformai, cioè per carità, poi scherziamo, bloccai finì le lezioni alle 10. Sempre a contestazione della sua incertezza nel fissare quel venerdì 9 maggio come il venerdì nel quale avvenne l'incontro con il dottor Scattone, le contesto quest'altro passaggio del verbale. Come fa quindi, domanda l'investigatore, a collegare con sicurezza ad un venerdì il predetto incontro escludendo altri giorni? Perché nella mia memoria collego l'incontro di Scattone con la mia permanenza nel mio studio per un incontro seminariale con alcuni studenti che si è svolto quasi sicuramente dopo le lezioni del venerdì. Quasi sicuramente, però, ripeto, tenete conto che in realtà io, e questo credo di averlo detto chiaramente all'interno del verbale, in realtà poi mi sono accorto che confondevo fortemente i ricordi e mescolavo i ricordi del 9 e del 16. Ecco, quindi questo io ripeto è una mia defaglianza. Io sono costretto perché è importante che tutti i passaggi siano oggetto di contestazione, almeno quelli più importanti. Lei dice di far confusione con l'attività del venerdì successivo, venerdì 16, probabilmente comunque escludendo... Posso fare delle confusioni già nel... Però è escluso per queste ragioni che l'attività didattica quel giorno potesse essere regolare. Con riferimento al venerdì precedente, andiamo al 2 maggio, lei è in grado di ricordare se il 2 maggio era tra l'altro un giorno di ponte, lei svolse una regolare attività didattica? Il 2 maggio? Non lo ricordo, no.
Mi spiace. È in grado di ricostruire in qualche modo, attraverso, non so, la consultazione di documenti di quel periodo, se ci fu attività didattica quel giorno presso il suo istituto? Penso che non qui dentro, però. Non adesso, in genere, se è in grado. Io chiederei, Presidente, di mostrare al professor Le Caldano le 2 lettere che vennero consegnate da Pollo e Canavacci per l'attività amministrativa di cui abbiamo appreso all'udienza odierna. Allo scopo di? Allo scopo di verificare se sono quelle le lettere relative alle autorizzazioni per il rimborso che il professor Le Caldano vide nel corso dell'incontro al quale egli stesso ha Ma fatto. non è pacifico il fatto? Vabbè, comunque, queste 2 lettere mostriamole al professore. Lei si ricorda di queste 2 persone che vennero come no, a certo. proposito con queste lettere? Certo. Il fatto è pacifico, comunque lei dia un'occhiata a queste 2 lettere e riferisca a quello che ricorda. Certamente. Sì. Poi vi chiederemo. Queste sono le lettere Io l'unica cosa che, scusate, ho un dubbio, che vedo la mia firma e sicuramente è la mia firma, non c'è dubbio che è la mia firma, eccetera. L'unica cosa che non ricordo, però non sono in grado di accertare, è che, secondo me, l'unica cosa che mi sembrerebbe possibile è che ci fosse la carta intestata, tutto qui. Però può darsi che invece non abbiamo fatto, io ho fatto per rapidità, quindi io non sono in grado di sollevare su questo. L'avvocato non voleva sapere questo. Sì. Voleva sapere soltanto se questi 2 documenti le sollecitano la memoria. Sì, non c'è dubbio, sì. Cioè, voglio Sono dire, quelli relativi Erano fatti pacifici. sì, la mia firma è No, siccome recano la data del 9 maggio è importante questo Sì, ma intreccio di io informazioni. l'ho già detto che in realtà probabilmente sì. E la mia firma, mi ricordo bene questa cosa, che facemmo questa cosa. Ecco, tornando al documento, al programma, io le volevo far vedere una cancellatura che è riportata sopra la data. È possibile esibirlo al professore? E la domanda qual è? La domanda è, siccome vi sono 2 cancellature, una sulla data scritta al computer ed un'altra sopra la data, se ricorda di aver lui stesso apposto la data diversa in quella collocazione sul programma. Allora, la domanda è questa: si riconosce per sua la scrittura lunedì 16 giugno 97? No, Presidente. No. Quella è calligrafia dello scattone. Lo scattone... Prima facciamo questa domanda, perché potrebbe dire sì, è mia. Presidente, un momento, scusi, c'è un'opposizione da parte dell'accusa. Il test ha già detto e ridetto e ridetto che lui non ricorda quale esemplare del programma abbia dato, ove mai abbia dato, all'imputato Scattone. Sì, certamente, sì, certo. La domanda è ammessa nei seguenti termini. Lei ricorda di aver consegnato a Scattone un volantino, un invito con delle correzioni, sì o no? No, non ricordo. Basta, allora tutte le relative domande successive sono inutili. La visione del documento serviva proprio per sollecitare la memoria e se vedendo il documento avrebbe potuto... Ha visto il documento e ha dato questa risposta. Quanto l'ho visto? L'aveva già visto prima poi. Un'ultima precisazione, con riferimento allo svolgimento della sua attività didattica, lei ha detto che è in grado di fornire eventualmente documentazione. Vi è un registro delle sue lezioni, dei seminari, dell'attività svolta in facoltà, quindi eventualmente potrebbe essere acquisito. Per ora non credo ancora a quello dell'anno scorso, ma posso io fornirlo se eventualmente voi può. Grazie. Non posso dire se ho fatto lezione o no, quella data lo posso dire. Però da questa documentazione... Non qui però. Grazie. No, perché vi spiego, perché io ho
per ogni lezione, scusatemi se mi permetto di fare. Professore, senta, facciamo una cosa. Lei ritornerà all'istituto e si farà dare una certificazione da parte della segreteria. No, io ho gli schemi delle lezioni. Da dove risultano le lezioni che lei ha tenuto. Sì. No, io lo posso fare io perché qui sono degli schemi di lezioni che io ho nel computer in programma, però una lezione con le date. Se per caso è lei, professore, sì, che redige questo, deve ritornare domani. Ah no, va bene. Va bene? Allora venga domani, dato che ce l'ha lei questo schema, perché io volevo evitare la fatica ricevendo la certificazione da parte della segreteria, ma dato che lei si è offerto, venga domani. Va bene, sarà presentito per primo. La difesa Ferrara, la parte civile. Sì, Presidente. Avvocato Flammini Minuto, difensore di parte civile. Professore, lei parlando poc'anzi di se stesso ha detto, mi corregga se sbaglio. Chiedo scusa, non sento. Sì, parlando poc'anzi di se stesso, lei ha detto io sono un uomo metodico, ripetitivo, riferendosi, penso, alle elezioni, no? Senta, ma quando è stato interrogato la prima volta, anzi la prima e la seconda volta, 19 e 25 giugno, lei aveva con sé la sua agenda? Sì. Sì. E poi che fine ha fatto questa agenda? No, metodicamente. Vorrei anch'io sapere. No, mi spiace, non vorrei. L'agenda sono queste qui di tasca e io un po' metodicamente, probabilmente sbagliando, mi sono accorto adesso, arrivando qui oggi, a un certo punto mi sono reso conto di aver sbagliato. Un altro errore che ho fatto, cioè io a fine d'anno. Volevo sapere solo che fine avesse fatto. Cioè le giustificazioni non le deve dare. No, mi spiace molto perché poteva essere utile, ma io arrivato a fine d'anno, quando poi sono passato a gennaio, nelle vacanze di Natale, alla nuova agenda, l'ho strappata come faccio sempre. Quindi lei non conserva nessuna agenda, mi pare di capire. Conservo delle altre agende che sono più di carattere personale. Ho capito. Quindi la sua agenda di carattere personale del 97 la conserva ancora? Ah, certo. Senta, e su questa agenda non vi può essere traccia di questo incontro? Naturalmente, figuriamoci se non l'ho letta. E allora? Che non sta traccia di questo incontro. Non c'è traccia di questo incontro. Non c'è traccia. Non c'è traccia. Figuriamoci se non facevo una verifica di questo genere. Non c'è traccia. Sì, professore, però io la domanda mia è dovuta al fatto che lei ci ha detto che... No, ma scusate, perché sennò io sarei qui più leggero. Grazie. Senta, lei ha fatto sempre riferimento nella sua deposizione poc'anzi anche al collegamento dei fatti con la sua memoria. Sì. Però, se ho ben capito, lei, quando la interrogava il pubblico ministero, alla fine ha detto una cosa che a me pare molto interessante, che lei, tornando a casa quel giorno 9 maggio, all'1:30 ha appreso dalla televisione del ferimento. E lei ha collegato il ferimento con la presenza di Scattone quella mattina all'università. Non sarei sicuro. Io ancora su questo devo dire che tenete conto che io ho ricostruito questa cosa un mese dopo, più di un mese dopo, con una serie di cose. E allora io a un certo punto, dovendo deporre, mi sono reso conto, dovendo deporre, che mescolavo varie realtà, vari giorni. Mi scusi, professore, io mi consenta, non mi posso acquietare di questa risposta. Non mi posso acquietare e le spiego perché, e insisto su questa domanda. Lei viene interrogato la prima volta il 19 giugno 1990. Lei viene interrogato la prima volta il 19 giugno 1997. Sì. La seconda volta il 25 giugno 1997. Sì. E dice quello che dice avendo sotto mano un'agenda, se ho ben capito. Sì. Nell'agenda non c'era indicazione di questo incontro. Professore, la domanda sta per arrivare, non è questa. Non viene interrogato più dal 25 giugno 1997 ad oggi, 9 giugno 1998, sì. E oggi noi per la prima volta apprendiamo un dato importantissimo,
Vale a dire il fatto che effettivamente Scattone quel giorno lei lo vide, perché lei ricollega la presenza di Scattone con il notiziario delle 13:30. Allora, non è così? No. Ecco, mi scusi. No, mi spiace, ma io per quello che riguarda... Chiedo scusa Presidente, per dare maggiore possibilità al test di spiegare, aggiungo anche che lei ha detto di aver visto il dottor Scattone verso la fine della mattinata, poco prima di arrivare a casa dove ha ascoltato il telegiornale delle 13:30 e dove è stata data la notizia. Lei ha ricollegato in buona sostanza le 13:30 della notizia del telegiornale con una immediata ravvicinatezza, se mi si passa il termine, dell'incontro con il dottor Scattone, dicendo l'ho visto verso la fine della mattinata, tant'è vero che appena arrivato a casa ho sentito il TG delle 13:30. Non so se ho capito bene, in ogni caso se vuole spiegare se questo corrisponde al vero o meno. È una contestazione quello che mi pare evidente, Presidente. Peraltro allora questo verbale viene acquisito. Presidente, è una contestazione con le sue dichiarazioni di stamani. È una contestazione, per spiegarvi meglio, Presidente, è tra quanto il test disse il 19 e il 25 giugno, Appunto, o quanto non disse in quella data, è quello che dice stamani. Certo, infatti. Allora vuole fornire una spiegazione? Io cerco di chiarire questo punto, tenendo conto del fatto che l'unica cosa sul quale io mi sento di avere una qualche certezza sono il fatto che c'è stato questo incontro, la dinamica con cui si è svolto. Per quello che riguarda tutte queste altre cose che riguardano la connessione tra questo incontro e ciò che intorno ci sta, ciò che avviene prima, ciò che avviene dopo, io non ho nessuna sicurezza, nessuna certezza, perché è più difficile che io riesca a collegare esattamente questo incontro in un contesto. La mia memoria mi dà, come mi sembra aver già spiegato, però non sono sicuro che l'ho spiegato, e io mi scuso di questo, la mia memoria mi dà un flash di un incontro, ma non mi dà il contesto complessivo all'interno del quale... Il flash successivo quando è? Il flash successivo? Prego? Il flash successivo. Il flash successivo che io riporto in data quando a giugno, la prima volta che io sono stato sentito in questura, il flash successivo era questa tendenza di dire era in quel contesto lì, poi in realtà nella base della ricostruzione io mi sono reso conto che non ero sicuro che il contesto era quello del 9, non ero in grado di collocarlo sicuramente lì dentro e c'era molta possibilità che io mescolassi queste due mattine e mettessi insieme contesti che appartenevano a due mattine differenti e che li mescolassi e facessi confusione. Ecco, allora, grazie. No, la risposta già incomincia in qualche modo a rendere una spiegazione oggettivamente comprensibile. Le vorrei chiedere, il fatto del ricevimento in tarda mattinata del dottor Scattone è un fatto che lei tiene fermo o vuol rivedere anche questo? No, io ho detto per quello che riguarda, spero che sia chiaro e che non sia un elemento innovativo. Io mi sembra di aver chiaramente detto che per quello che riguarda l'ora e il giorno io non ho alcuna certezza. L'ora e il giorno. E non posso dare una risposta certa. Spero di averlo chiarita questo. Professore, mi permetta io non posso fare considerazioni, mi devo attenere a fare domande e risposte. Per carità. Però non vorrei che questa sua venuta qui stamane fosse completamente inutile, perché per un verso ci conferma quello che diceva il 19 e il 25 giugno, per altro verso... Avvocato. La domanda, Presidente. La domanda, non la dissertazione sulla domanda. Presidente, arrivo su. Lei ha visto il dottor Scattone fuori di Villa Mirafiore? Mai?
Perché come faccio a dirlo? Mica, perché non avrei, non lo so. È una domanda. Non lo so. Anche questo non lo sa. E come faccio a sapere? Siccome io Scattone come risultato chiaro lo conosco da vari anni, Sì. è possibile che io fuori di Villa Questa Mirafiori è una domanda l'abbia diversa. visto? Non lo so, mi sembrava un po' esagerato. Sì. Quindi è possibile che l'abbia visto È così. possibile, non lo escludo, non lo so. È possibile che la consegna di questo programma del seminario sia avvenuto fuori dell'ambito di Villa Mirafiori? No, questo lo escluderei. Benissimo. Però. Nel momento in cui lei consegna questo programma al dottor Scattone, che mi pare che sia un dato di fatto che oggettivamente lei ricorda, no? La consegna, ha detto che è rientrato nel suo studio e è riuscito. Quanto tempo è durato il vostro colloquio? Pochissimo, pochissimo. In termini di minuti quanti? Approssimativamente. Ma io non credo più di 2-3 minuti, 4 minuti forse. Grazie. Una cosa. Io non ho altre domande. Posso? Sì, avvocato Andreozzi. Sì, dopo Andreozzi parte civile, il mio intervento di prima era perché chiedevo che fossero presentati al test tutti e due i documenti, era solo questo. Furono presentati al test i due Sì, ma documenti. prima che questo avvenisse, siccome la richiesta dell'avvocato Petrelli era di presentare il suo documento, io volevo chiedere che fossero presentati tutti e due, non volevo prevaricare i poteri del Presidente. Quindi non è una domanda questa, è una precisazione. È una precisazione perché lei mi ha pacchettato poc'anzi. Le domande invece sono queste. Altri avvocati? No, io devo fare delle domande. Allora, Scusi. Professore, Scusi, lei- tanto, scusi, chi è che mi... io. Se vuole mi alza. No, per carità, stia pure seduto. posso stare Io non la vedo perché sono molto mio. Lei ha detto prima, glielo devo richiedere un momento, sul problema di questo programma, quando l'ha dato e non l'ha dato. Lei ricorda però di aver avuto due programmi diversi con quelli che lei prima ha riconosciuto, due tipi diversi. Abbiamo stabilito che non ricorda chi gliel'ha dato il primo, non mi interessa, e il secondo per busta. Nella dichiarazione resa lei alla polizia, e qui è per una contestazione a suo tempo, disse che, ricordo, il 25 giugno, che la busta contenente il programma l'ho poi messa nella mia cartella, per cui sarei tendenzialmente portato ad escludere di aver distribuito copie. Lei conferma questa circostanza? Io non mi sento di contestare quanto ho affermato su questo particolare, non mi sento di contestare quello che ho affermato in quella sede perché il mio ricordo doveva essere più... Non c'è niente che esclude che sia così. Potrebbe essere. Confermo. Potrebbe essere. Ancora, lei ha detto che, anzi, è una domanda, come mai ricorda così bene di aver incontrato, lasciamo andare, lei non ricorda nel giorno esatto, nell'orario, ma ai primi di maggio il dottor Scattone? Lei ha detto appena la prima domanda è stata, sono sicuro di aver incontrato il dottor Scattone. Vorrei sapere qual è il motivo specifico di questa domanda, per questo ricordo, se c'è. Io non saprei, cioè secondo potrebbe darsi che io, come credo risulti agli atti, il dottor Scattone mi telefonò anche una volta e poi io un po' alla volta ho cominciato a rielaborare ed essere sicuro di questo, cioè nel corso del mese di maggio io ho ricevuto una telefonata da Scattone e allora gli credo di avergli anche detto mica che ricordavo di aver avuto questo incontro, in realtà me lo ricordavo allora e me lo sono poi ricordato sempre, e quindi questa cosa dell'aver avuto questo incontro, devo dire io, non è una cosa che... E mentre poi mi sono reso conto che le date non erano chiare, per quello che riguarda invece l'aver avuto questo incontro io...
Cioè, io le ho chiesto se c'era un motivo specifico e particolare per cui lei ricordò fin dall'inizio questo incontro. Adesso mi sta dicendo, se ho capito bene, Sì. che in buona sostanza l'incontro, la sicurezza dell'incontro, le è rivenuta in mente a seguito di una telefonata del giornalista? Se posso dire con Sì, no, deve rispondere alla domanda. non la metterei così netta. Cioè io direi che in un contesto di elaborazione mia di questo evento, che era un evento che non poteva non colpirmi, eccetera, eccetera, poi per quanto io poi non leggo molto queste cose di cronaca, pur tuttavia c'erano dei colleghi coinvolti, c'era una cosa, io non potevo non ritornare su questa cosa. Quando all'interno di questa cosa, certamente poi l'incontro con Scattone fu consolidato anche da questa telefonata, ma non credo che sia stata l'unica motivazione. Ecco. Sì, però probabilmente io ero venuto a sapere qualcosa, ma di questo non sono sicuro, che c'erano alcune persone di filosofia del diritto che erano legate, forse addirittura prima della telefonata di Scattone, quindi anche può darsi che io l'abbia cominciato a elaborare prima questa cosa, però non sono sicuro, cioè non vorrei che ci fosse un rapporto causa ed effetto, mi sembrerebbe troppo... Lei però e anche oggi mi pare che abbia detto che di escludere che Scattone sia venuto da lei per chiedere il programma, non era quello il motivo per il quale... No. Ecco. Allora le ripeto la domanda. Queste sono quelle cose su cui io mi sembra di poter avere certezza. Certo. Ecco, allora io però le ripongo la domanda iniziale. Sì. Ricorda il motivo per il quale Scattone era venuto quel giorno da lei o ha cercato lei, sia pur incontrandovi casualmente? Non c'era nessun motivo che dipendesse da me. Cioè, no, se dipendesse da Scattone, dico. Nel momento, tant'è vero che io mi meravigliai di vederlo davanti alla mia porta, e gli dissi come mai è qui, e lui mi parlò di questi seminari che ci sarebbero stati, che io avrei fatto a Suor Orsola Beni in casa, e mi disse che sarebbe venuto ad ascoltarmi. Questo doveva essere il motivo che io sappia che lo aveva spinto a venire a dirmi questa cosa. Cioè, attenzione nei suoi miei confronti. Lei diciamo che ha percepito, ha inteso che Scattone sarebbe venuto lì per dirle che avrebbe partecipato. Così ho ricostruito. Così lei ha ricostruito. Però sa, ci sono delle componenti narcisistiche, quindi poi sì, va bene. Ancora sulla giornata, lei ha detto, contestiamo quanto ha detto il 19 giugno, che è stato già letto in parte, signor Presidente. A riguardo posso dire che sono sicuro di aver avuto un incontro con Scattone, sicuro l'incontro, era questo il motivo della mia domanda precedente, molto probabilmente un venerdì di maggio. Poi dice, lo desumo dal fatto che collego l'incontro con la mia attività didattica, gliel'ha già letto il collega Petrelli, in parte anche il pubblico ministero. Allora lei in tutto questo, nel contesto di questo interrogatorio, di quello successivo del 25 giugno 1997, non fa riferimento alcuno, come è stato già ricordato, alla, come dire, notizia televisiva che invece l'ha colpita giustamente, certo, che ha sentito quando è arrivato sì, a casa, certo, ovviamente questa volta il 9 maggio. Certo. Ecco. Però questa cosa è legata alla libreria. La libreria è andare a casa, quello è sicuro. Vorrebbe essere più preciso. Cioè, è sicuro che io sono andato in libreria e sono arrivato a casa, ma quello che è accaduto prima durante la mattinata, e ho visto questa cosa, cioè l'unica connessione, l'unico legame associativo temporale che la mia memoria di cui è certa, del resto io non mi sento di dichiararlo, è quello che riguarda l'essere stato in libreria e l'essere andato a casa e aver aperto questo è l'unico tipo di... Questo che ricorda. Per il resto... Successivamente... Scusi, lei è stata in libreria, sì, dalla libreria poi è ritornata a casa, sì, è tornata a casa, sì, e questo lo ricorda sicuramente. certo, Ha aperto la televisione, sì, e ha sentito la notizia. Che cos'è che non ricorda bene? Non ricordo se cosa ha fatto,
queste due cose che sono sicure, che riguardano una mattinata che è sicuramente il 9 maggio, a quale trauma di eventi precedenti si connettono? Tendo a confondere, non confondere gli eventi del 9 maggio e del 16 maggio. E me ne sono accorto. Abbiamo capito questo stato di confusione nel ricordo, perché c'è una certa confusione nel suo ricordo. Mi pare di capire che proprio per questo motivo prima ha risposto che non è in grado di confermare o di smentire se la notizia avuta in televisione corrisponde allo stesso giorno in cui avrebbe incontrato, l'ha già detto. Perché voglio dire, nel corso della ricostruzione ci sono alcuni flash, alcune cose che si uniscono e altre che non si uniscono. Senta, dopo questo incontro all'università col dottor Scattone, ha avuto occasione di risentirlo, di rivederlo? Prego, dopo questo incontro durante il quale ha consegnato il programma al dottor Scattone, ha avuto occasione di rincontrarlo, di risentirlo? Come ho già detto, sicuramente di sentirlo telefonicamente. Ci può dire più o meno quando? Fine maggio. Non lo so. Fine maggio, perché io poi a un certo punto sono andato fuori. A fine maggio. Grosso modo fine maggio. Sì. Era più o meno lo stesso giorno nel quale lei ha ricevuto, domanda, lei ha ricevuto anche una telefonata da qualche giornalista in relazione alla sua, testimonianza, al suo nome come eventuale testimone per il dottor Scattone? Sì, ho ricevuto anche una telefonata di un giornalista, credo del Messaggero. Sì, l'aveva già detto. E ricorda quando questo è avvenuto? Più o meno deve essere fine maggio, fine maggio. Mi sembrerebbe di poter ricostruire, però sarei non sicuro, su questo lo dico al Presidente che spero che mi aiuta, mi sembrerebbe di poter ricostruire la cosa in questo ordine. Prima ho avuto la telefonata del giornalista del Messaggero. Contenuto della telefonata? Che mi diceva che si faceva il nome di Scattone come una delle persone che erano legate a queste indagini, più o meno così, adesso poi quali furono le parole precise, e mi chiedeva se esattamente una cosa di questo genere, perché poi questo mi dette anche un qualche disagio, mi chiese se io ero stato interrogato o meno dalla polizia, certo. Io gli dissi che non volevo parlare di questa cosa, che non credevo che si dovessi parlarne ma non per niente, perché secondo me era con gli inquirenti che dovevo parlarne. E lui, credo, mi dissero poi che sulla base di questa cosa che io avevo detto che non volevo parlarne, e che venne fuori che io ancora non ero stato interrogato dalla polizia. Qualche giorno dopo ci fu la telefonata di Scattone, credo di ricorderei che lui mi disse che si scusava perché mi avevano disturbato, perché non era stato lui, eccetera, eccetera. Non era stato lui a fare il mio nome, così. Ecco, mi scusi professore, sì. E lei dopo quanto tempo da queste telefonate colloca il suo esame come testimone, quando lei è stato convocato alla squadra mobile? Mi sembra dovrebbe essere così. Io poi andai all'estero quindi pensate, io ho qualche difficoltà poi proprio a legare tutte queste cose. Andai all'estero per una settimana, 8 giorni, quindi secondo quello che io ricostruisco, qui siccome sono domande nuove mi sembra, o in qualche modo nuove, non saprei, la telefonata di Scattone e del giornalista dovette avvenire prima della mia partenza per l'estero, mentre, come è evidente, quindi fine maggio ancora, mentre per quello che riguarda l'interrogatorio, abbiamo detto, e lo sapete quando la polizia, quando la questura mi ha interrogato. Ma lei ricorda quando è partito per l'estero? E come no, certo, adesso il giorno esatto non lo so, ma doveva essere il 30 maggio, la fine di maggio, 29 maggio. Questo anche, se volete, ve lo posso dire, se voi ci voi tenete domani, tanto devo venire, se volete vi farò
sarò preciso su questa cosa. Io posso scrivere tutto in un foglio di carta, indicando le elezioni, se lei mi dice, la data della partenza e del rientro. Se lei mi dia un compito... Perché non saranno ammesse altre domande, se non queste delle elezioni. Come credi? Io sono a disposizione. Per aiutare anche la sua memoria, Sì. se non sbaglio, l'ha detto ancora stamattina, lei il 6 e il 7 maggio era a Pavia per una lezione, un seminario, eccetera. A maggio, invece noi parliamo di giugno? Lei parla di giugno, scusi, vero? No, ritiro la domanda. Sì, perché la lezione a Pavia ho fatto a maggio. il suo viaggio all'estero... Al mio viaggio all'estero è tra fine maggio e inizi di giugno. Lei quando ha saputo dell'arresto del dottor Scattone? Beh, ho saputo dai giornali, naturalmente. Quando? E quando è stato arrestato? E adesso perché, scusi, il giorno in cui è stato arrestato? Il 13, sì, io ho letto la mattina il giornale, ho preso il giornale o la televisione, non so qual è stato se la televisione nel giornale, il giorno in cui il Scattone fu... 14 o il 15 giugno più o meno. Ecco, però appunto io... Non si ricorda. Scusate, ma perché io devo ricordare... Non deve ricordare, professore, lei se lo ricorda dice se lo ricorda, non è un obbligo. Sì. Non viene rimproverato, soltanto... No, io mi spiace perché vorrei essere di aiuto, ma... Ecco, in quel momento, quando ha notizia dell'arresto di Scattone in relazione all'episodio di Marta Russo, all'omicidio di Marta Russo, lei ricorda o non ricorda, o subito dopo le è venuto in mente l'incontro che lei aveva avuto con Scattone a Villa Mirafiori? Certo, quando io vengo a sapere, a quel punto ricordo questo incontro. Certo. Ricorda questo? Sicuramente quello è stata un'altra delle cose che ha consolidato questo mio ricordo. Lei viene interrogato mi scusi Presidente, non so se posso dire, proprio dato che questo ricordo si va consolidando in mezzo e probabilmente anche allora si può capire la mia tendenza ad avere una certa difficoltà a collocarlo anche per quello che riguarda i giorni. Lei viene interrogato il 19 giugno, cioè pochissimi giorni la prima volta, sì. E poi il 25 giugno, e anche in quella sede tenta di ricostruire la presenza, il suo incontro con Scattone in una data senza poter essere preciso. Ecco, la domanda, lei si è già fatto in un certo senso una sorta di autocritica. Sì. L'Agendina che ha usato, se ho ben capito, per rinfrescare la sua memoria in quel periodo, ecco, domanda, ma è possibile che lei non l'abbia conservata, è sicuro di averla buttata e non abbia considerato che proprio per aiutare la sua memoria in relazione a una testimonianza potesse essere necessario conservarla? Ho fatto un errore perché probabilmente avendo qui l'agendina avrei risposto quasi subito a alcune di queste, adesso non ricordo quale, poi mi ricorda cosa devo. Però dal punto di vista, tanto teniamo conto del fatto che io poi tutte queste cose, queste però sono cose anche private, scusate, voi non so, chiedo al Presidente, ma io su questo, il fatto che io per esempio faccio un diario nel quale io dico quello che... Ma questo è una... Ma infatti l'avvocato non le chiede il contenuto dei suoi pensieri, le chiede soltanto perché ha agitato l'agenda alla quale poteva essere perché oggi, avevo un altro posto dove perché avevo un altro posto dove queste cose erano memorizzate, quelle che io ritenevo importanti erano memorizzate e questa la buttavo. È una risposta per il professore. No, non era, questo è uno strumento di lavoro quotidiano, che difatti quando io andai... Ha già dato una risposta. Scusi, quando andai ha già dato una risposta su questo. L'ultima domanda veramente è questa. Lei ha parlato prima di un venerdì X, nel quale dei venerdì nei quali faceva lezione fino alle 10:30 e poi a volte dei seminari. Se ho capito bene, il seminario, quello stabile, diciamo di tutti i giorni, è il lunedì. Il mercoledì riceve gli alunni. Solitamente ricevo, adesso no, ho cambiato, quest'anno ho cambiato. All'epoca. E il venerdì si potevano fare questi seminari, sì, così più ridotti nella sua stanza e non nell'aula. No, certo. Questi seminari ridotti si facevano nell'immediatezza, immediatamente dopo la lezione? Certo, in genere sì. E grosso modo quanto potevano durare? Parlo di questi ridotti. Più di un'oretta, e poi non erano tutti venerdì, erano così a giorni come capitava.
duravano più di un'oretta. Risulta, non dalla sua agendina, Sì. in qualche posto risultano i nominativi degli studenti che possano aver partecipato a questi seminari ridotti, questi del venerdì, diciamo. Nella mia memoria risultano, questa non so se questa domanda mi è stata fatta, ma probabilmente io me li ricordo, non so. No, Allora faccio la domanda specifica per quei giorni. Non so bene, se qui non Aspetta, vorrei aggiungere professore. qualcosa, anche perché poi, Professore, scusi, anche io perché so se faccio dei nomi, qui, Aspetti la domanda. Professore, io non credo, io non sarei in grado, e glielo dico subito. Le domande, lei ricorda quali erano i ragazzi, gli studenti che il 9 maggio del 1997 abbiano partecipato al seminario ridotto nella no, sua stanza? perché io non sono sicuro che il seminario si tenne il 9 maggio, quindi allora mi lei spiace può- ma no. Allora lei può controllare a Liunde che non sia appunto l'agendina se è stato fatto questo seminario e chi erano gli alunni che hanno partecipato. Questo penso forse di poter vedere se sia stato Presidente, fatto. la pregherei allora di invitare il test a completamento di quanto da lei chiesto, anche questo accertamento. Questi seminari cosiddetti informali, queste esatto. riunioni fra professori. Spero di poter ricostruire. Fatemi parlare, per favore. Queste riunioni informali fra professori e studenti per chiarire qualche testo, per discutere, per parlare, per chiarire i propri pensieri. Va bene? Se lei è in grado di domani, venendo, di indicarci gli studenti che parteciparono a questi seminari in quel periodo che ci interessa. Posso provare a vedere? Per quanto riguarda il mese di maggio. Direi venerdì 9 e venerdì 16 perché abbiamo escluso. No, ma scusi. No, forse anche il 2 se ritiene. Ma il fatto è che non è detto che ci siano stati tutti i venerdì. Se per caso ci fossero stati, lei riferirà brevemente aver scritto tutto, anche i nominativi degli studenti, se riesce a ricordarlo. Vediamo se li trovo. Io la ringrazio un altro. Avvocati? Difesa Aspetta, allora, un momento. Lei. Difesa Willi, riallacciandomi a quanto ha detto poc'anzi l'avvocato Andreozzi. Lei, professore, è a tempo pieno o a tempo definito? A tempo pieno. Come tale, cioè come professore a tempo pieno, lei redige il diario annuale delle lezioni? Sì. Lo ha redatto anche per l'anno accademico 96-97? Non ancora, no. E come mai? Perché va redatto entro il 30 ottobre. Sono in ritardo e quindi sì, effettivamente sono in ritardo. Sono in ritardo, però io ho gli appunti di tutte le lezioni, quindi sono in grado di ricostruire con esattezza tutte le lezioni che ho fatto, perché di tutte le lezioni ho gli appunti. E come professore a tempo pieno deve redigere anche il calendario delle attività didattiche complementari per l'impiego delle 250 ore. Sì. Lo ha redatto anche per l'anno accademico 96-97? No, su questo sono... In questo però andava depositato entro il 30 ottobre. Certo, io ripeto, ho tutte queste cose nella mia attività didattica, ho uno scartafaccio con tutte le che domani io posso anche esibire, con tutte le cose del... In questo registro, visto che lei per l'anno accademico 96-97 non l'ha ancora redatto, per l'anno accademico 95-96 lei l'ha redatto? Presidente, potrei sapere, se non sono indiscreto, lo scopo di queste domande? Potremmo saperlo? Sì, lo scopo di queste domande è che in questi registri vanno annotate anche le esercitazioni che si fanno e l'attività didattica complementare di ricevimento degli studenti con indicazione dei giorni. Se sono state fatte esercitazioni e non sono state segnate nel registro, ciò non toglie che le esercitazioni siano state fatte. Queste esercitazioni peraltro sono iniziativa mia. Va bene. Ci dovrebbe essere la certificazione di queste attività complementari e il ricevimento studenti. Abbiamo finito? Sì. Senta, professore. No, io volevo sapere, scusi Presidente, se per l'anno 96-97 era stato redatto, se non in forma ufficiale, in forma non ufficiale. Sì, in forma non ufficiale, sì, in forma non ufficiale, cioè sicuramente. E allora chiediamo alla Corte che inviti il test ad esibire i registri, i brogliacci dei registri sia delle lezioni
sia delle attività didattiche complementari. Ma abbiamo già invitato il professore a specificare le attività espletate nel mese di maggio 1997. Ci bastano quelle ai fini Scusi del Presidente, ma decidere. il registro ha cadenza giornaliera? Sì, ma a noi interessa soltanto un certo periodo di tempo, non ci interessa quello che ha fatto il Certo, professore ma con nel riferimento a quel 1996. periodo temporale di cui stiamo Ma infatti parlando. l'abbiamo invitato domani, quando verrà, per iscritto, lei dovrà indicare le lezioni tenute, i seminari informali. Di tutto l'anno 96? No, ci interessa il mese di maggio. Parta dal 15 aprile e termini alla fine del mese di maggio. Quindi io porterò al limite posso portare anche gli schemi delle lezioni se lei crede. Certamente, se vuole, se non le appesantisce troppo il lavoro. Sì. Abbiamo finito? Presidente, una domanda. Aspettate un momento, l'avvocato ha finito? Altre domande? Aspetti anche lei il suo turno. Io le domando questo, Sì. professore. Quando lei ebbe il colloquio con il dottor Scattoni, sapeva della variazione della data del seminario Universalismo in etica o non lo sapeva? O era già avvenuto il cambiamento della data? Io questo non sono in grado di ricordarlo. Quando venne a sapere della variazione della data? Dunque, io credo che voi questa domanda me l'avete già fatta nel corso della mattinata, se non sbaglio. Lei ha dato questa risposta, Sì. l'aiuto perché è stanco e Sì. anche noi siamo stanchi. Sì. Lei ha raccontato di aver ricevuto i volantini, come si chiamano questi documenti, in una busta. Quando aprì la busta? Subito? Il giorno dopo? 2 giorni dopo? Quale di questi due seminari lei sta dicendo? Parliamo del seminario di studio universalista. Sì, ma quale delle due date? 16 giugno 1990. Ah, quello del... No, secondo me l'abbiamo già detto. Questo... Sì, Lei mi ha sembra detto di aver ricevuto la busta. di aver trovato la Di busta. aver trovato una busta. Su una scrivania, sì, cosa credo ha di fatto? aver Ha detto. aperto subito la busta. Sì, ho visto la busta. Che Quando cos'è? l'ha aperta? Era mattina, pomeriggio? Era mattina. Era mattina. Che Secondo giorno me. era? Io credo appunto mi sembra che questa cosa fu ricostruita, ma posso benissimo sbagliare su questa cosa. Io non sono assolutamente sicuro di questo, ma nel momento in cui ricostruivo questa cosa nel giugno, il tipo di ricostruzione che io avevo dato è che l'avevo ricostruita prima del corso di laurea, però Prima del corso di laurea o qualcosa del genere, che era mattina. Prima del corso di laurea. La seduta del corso di laurea fu tenuta sabato 10 mattina. Il professore si riferisce a questo momento. Però che mi sembra si risulti peraltro verbale. Vorrei sapere la sua abitazione, quanto dista da Villa Mirafiori? Vabbè. Dunque, la mia abitazione, io vado a piedi, se può essere utile saperlo. Spero che questa privatezza poi non... Vabbè, ci metto 20 minuti, 20-25 minuti a piedi. A piedi 20 minuti. In macchina? In macchina non ci vado mai, in macchina. Quasi mai, cioè molto raramente, che è un'occasione per camminare. Ma perché ha paura di qualcosa lei? No. E allora perché dice, ha iniziato a parlare, spero che questo fatto... No, scusi, sì, Presidente, io però non... questo naturalmente lei, io mi sento molto garantito da lei e quindi per carità adesso sono dichiarazioni che non dovrei fare e lei mi scuserà molto. Il entrare come la faccenda entrare nella mia privatezza, poi non so, vabbè, voi volete saperlo che ci metto 20 minuti. Ma serve questa domanda, calcolare i tempi rispetto ai quali lei non è stato troppo sicuro. Rispondo, non creo nessun problema, mi chiedo... Questa domanda è stata ammessa perché si riferisce alla determinazione dei tempi. Non voglio in alcun Su modo... quali tempi? Lei è stato quanto mai incerto. No, io benissimo, non si preoccupi. Sì, no, vorrei dire come con sensibilità lei ci ha detto prima di aver interrotto le elezioni il 14 e il 16, a differenza di quanto mi è parso di capire accadeva nell'Istituto di Filosofia del Diritto, dove invece lo spettacolo doveva andare avanti. Con la stessa sensibilità noi, credo tutti, dobbiamo accertare che cosa è successo. Quindi se le chiedo
che quando ci mette per arrivare a casa non è per fare gli affari suoi, io mi sento forse anche un po' stanco, vorrei ancora sapere, è vero che lei era contrario allo contrario, insomma, comunque non fu contentissimo dello spostamento di data di questo convegno del 6 giugno? Beh, io in genere non sono fece un po' di resistenza, non sono molto favorevole a questi cambiamenti in corso, diciamo. Poi ne parlò con Marzocchi e si convenne di cambiare data. Anche perché poi io ero coinvolto in questa cosa che si teneva il 6 giugno, quindi alla fine dovetti accettare questo. Tra la decisione di cambiare la data di questo convegno e il momento in cui lei riceve o trova questa famosa busta con i nuovi volantini, quanto tempo passa più o meno? È una cosa rapida, lunga? Non molto lunga, cioè sarà una settimana, io poi appunto potrà essere stata una settimana. Lei quando riceve i volantini con la data 16 giugno sapeva già che la data sarebbe stata 16 giugno? Sì. Lo sapeva da qualche giorno? Sì. Chi gliel'aveva detto? Marzocchi, l'avevamo concordata insieme, non c'è dubbio, l'avevamo concordata insieme. Sì. Pubblico Ministero? Sì, grazie. Stiamo per finire, professore, stiamo per finire. Però mi sembra di capire che domani io sono nuovamente qui, questo per se veniva con l'agenda potevamo risolvere il problema, lei l'ha distrutta. È permessa se io non fossi una persona precisa, Presidente, e non venivo. Vabbè. Professore Caldano, chiedo scusa. Per tornare un momento ai suoi, li chiamo collaboratori, immagino che il termine sarà improprio, cioè il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci. Lei diceva che li aveva autorizzati a seguire una specie di sedute di perfezionamento, qualcosa del genere. Io quello che era poi in questo momento non lo ricordo. Finanziate dalla comunità, non era... Dunque la questione era questa, che c'era, adesso non ricordo, dovrei rivedere la lettera per ricordare cos'era, c'era probabilmente un convegno, non lo so, loro sono dottorandi in bioetica e nello stesso tempo fanno parte di questo gruppo di ricerca CNR che io ho chiuso, l'anno passato poi. Ecco, mi scusi, l'anno passato quando? Ho chiuso nel senso di non aver chiesto più finanziamenti. Appunto, quindi in questo senso. Questa attività. Però c'era ancora un residuo che adesso non ho più, finito tutto. Quindi questa attività relativa a questo corso, se così lo possiamo chiamare, è terminata quando? Lei mi dice è chiuso, poi è rimasto ancora qualche propagine, poi si è esaurito definitivamente, quindi immagino che ci sia stato mi scuso per il Presidente, ma qui la domanda per me non va sciolta un po', non so se poi faccio bene, cioè il punto è che io avevo un finanziamento dal CNR per un gruppo di ricerca. Allora mi scusi, forse per semplificare a lei la risposta. Questo finanziamento lei l'ha avuto per fare effettuare per meglio dire un corso. Questo corso lei questo gruppo di ricerca ha iniziato la sua appunto ricerca e quindi i suoi lavori in una certa data e questa ricerca è esaurita in un'altra data. Ormai perché non è semplice. Allora la data di inizio dei lavori di questo gruppo lei ricorda quando? Ricorda adesso, o se non ricorda adesso può documentare quando ci fu questa data di inizio, dico? Secondo me fine anni 80. Fine anni 80. Vabbè, fine anni 90. Non è necessario avere una se data. Vuole avere una no, assolutamente. Di questo gruppo facevano parte anche il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci. Erano entrati mano a mano. Erano entrati in itinere. I lavori di questo gruppo comportavano da parte dei componenti del gruppo stesso di ricerca una frequentazione di lei, professore Caldano, confronti? Cioè il gruppo era completamente autonomo e indipendente, non doveva rendere conto a lei nel senso che non doveva riferire che cosa stavano facendo? A me doveva riferire, io ero il responsabile. E quindi dovevano riferire. Certo. Per cui il modo di riferimento di questi lavori... Ero io per forza, anche perché ero io che avevo la responsabilità. E poi doveva disporre, dare l'imprimatur per le spese.
Quindi ciò, immagino, comportasse una frequentazione di una certa, diciamo, assiduità, se vogliamo usare questo termine, dei componenti del gruppo di ricerca con lei e con il suo studio. Per cui, per esempio, il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci capitava che altre svariate volte, nel corso di tutti questi in questo lungo periodo frequentassero il suo studio e fossero presenti nel suo studio, in presenza di altre persone o da soli o in presenza di effettuazioni da parte sua di seminari o al termine di lezioni. Quindi, per concludere, non era quella famosa giornata del giorno X che il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci fossero stati presenti nel suo studio. Poteva essere che fossero stati presenti anche altre volte in precedenza. Ministero, sono domande o risposte? No, sto dicendo, può essere che il dottor Pollo e la dottoressa Canavacci, in funzione di questa loro attività, fossero stati presenti, avessero avuto la necessità e l'opportunità di essere presenti nel suo studio altre volte, prima e dopo. Certo. Grazie. Se questa è la domanda, certo. Ultima domanda. Lei teneva anche, non so se li tiene ancora, delle lezioni, credo, a Suor Rossa la Benincasa a Napoli. Posso chiarire? Sì. Suor Rossa la Benincasa organizzò per un paio d'anni, 2 o 3 anni. Aspetti, lei ha svolto una qualunque sia attività anche presso Suor Rossa la Benincasa? Il periodo in cui noi ci riferiamo, la settimana il 20-21, questo l'ho verificato, il 20 e 21 io all'interno di un corso che era di perfezionamento, non so a proposito di che cosa, io tenni delle lezioni all'interno. Le era capitato di tenere queste lezioni all'interno di altri corsi in precedenza anche? Al Suor Rossa la sempre a Suor Rossa, secondo me un altro anno mi era capitato, sì. Direi almeno un altro anno, non solo se più. L'altro anno a cui adesso lei sta facendo riferimento era a ridosso del 97? A memoria ora, siccome sono domande nuove, direi di sì, che doveva essere quasi 2 anni di seguito, secondo me. Cioè diciamo biennio 96-97. Sì.